नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं गङ्गातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषी त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च वक्षसि यस्यास्ति हृदयसंवित् त्वं निशिङ्गमहं भजे हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे सदयं हृदयं यस्यो वाचः सत्त्वभूषितं कायः परहितं यस्यो कलिः तस्य करोति किम् सदयं हृदयं यस्यो वाचः सत्त्वभूषितं कायं परहितं यस्यो कलिः तस्य करोति किम्। गौड़ीय गोष्ठीपति Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagadguru told Jagadguru ha detto that to deliver a bonded soul from Maya salvare le anime is a big condizionate da seva, Maya big task. è un seva molto To grande. deliver a bonded soul Salvare from the un'anima trap of Maya, condizionata dalla what a trappola big di seva, Maya what a big task. è un compito molto Even you difficile. cannot imagine what a Non big puoi task it immaginare is. che grande compito è. Everybody running towards Maya, Tutti corrono verso Maya and in this ocean of Maya, e in questo oceano Guru di Vaishnava Maya always trying to deliver all common Guru Vaishnava people from Maya. vogliono salvare They are trying le their way. What a persone kind of big comuni. seva. Stanno cercando. Che grande It's seva. quite impossible to understand. È quasi impossibile It is quite comprenderlo. impossible to understand. Actually, the sloka I started Il with sloka con cui ho incominciato is from Niti Shastra. è di Niti Shastra. Sadayam hidayam jasyo vachaha sattva-bhushitam. A sadhu is full of mercy. Sadhu è pieno di misericordia. A sadhu, his heart is always full of mercy. Il suo cuore è colmo di No misericordia. enmity, no Non ha envious attitude with inimicizia anybody. né attitudine Impossible. invidiosa No. verso qualcuno. È impossibile. Sadayam hidayam jasya vachaha sattva-bhushitam. Who is always speaking about that absolute truth. Lui parla solo della verità assoluta. Not speaking any lie. Non dice mai bugie. And whose body is always dedicated for the service Il suo of corpo è dedicato Supreme al Lord. servizio del Signore Supremo. Kayaha parahitam jasyo. Kayaha parahitam jasyo. If you like to apply this word perfectly, Se then vogliamo it is applicare applicable questa for pure parola Vaishnava. perfettamente, sadhu, è If you like to applicabile apply solo nel this word caso dei puri perfectly in devoti. proper place, then you can find that it is only applicable for pure È Vaishnava, applicabile nowhere solo else. per puri Vaishnava. Sadayam Hida, all the time merciful, Guru Vaishnava always all the time merciful. Guru Vaishnava sono sempre And misericordiosi, they are compassionate all the time. compassionevoli. Especially I am speaking about those devotees of Gauranga Mahaprabhu. Specialmente sto parlando dei devoti di Gauranga Mahaprabhu. Patra patro vicharanam na kurute na swang parang vikshati deya deo vimarsako nahi nova kalo pratiksha prabhu shaddo ya sravane kshana pranamano dhyana dina durlabam
datte bhakti rasam saiva bhagavan gauraha param me gatihi. Who is fit, who is not fit? Chi è idoneo Mahaprabhu e chi not non going è to think. idoneo. Mahaprabhu As non a pensa special così. Bhagavan coming in different form, different incarnation. But Bhagavan this time scende very nelle special incarnazioni avatar. diversi, ma questa Air volta patra patro l'avatar è vicharanam na speciale. kurute no saparam vikshate. He is my own man, he is not, Questo è il mio uomo, Bhagavan not questo going no. to give this kind of judgment, is not there. Bhagavan Patra non patro, giudica he in is questo pot, modo. proper pot, because to keep bhakti ras we need patra. Per tenere Bhakti Rasa, To keep bhakti ras we need patra. And at per the tenere time il of Bhakti Gaur Rasa noi Avatar, abbiamo bisogno di un if you recipiente. have no patra, suppose somebody going to give some rasa, somebody like to give some Qualcuno rasa. ci vuole If dare you il have no rasa. patra, how you can accept? Se noi non abbiamo un recipiente, come But possiamo Gauranga ricevere questo Mahaprabhu rasa? is so special, Ma Gauranga you know, Mahaprabhu avatar. è un Avatar avatar no speciale. avatari. Non è avatar, è Bhagavan is avatari. Chaitanya Mahaprabhu is not avatar. Chaitanya Mahaprabhu All non è un other, avatar. You know, they are avatar. But Tutti gli Chaitanya altri sono Mahaprabhu avatar, ma and Chaitanya Nandanandan Mahaprabhu Krishna, both e of them, they are Nandanandan not Krishna, actually tutti e avatar. due loro non sono They are avatar. actually Vadanti tattvavidam sattam yad jnanam adhyam brahmeti paramatmeti bhagvaniti shabdate is three different way people going to explain that absolute tattva. Ci sono tre modi per And spiegare this la tattva Supreme assoluta. Lord, Paratpara Akhileshwar Bhagavan Sri Krishna Swayamrup Bhagavan. Swayamrup Bhagavan Swayamrup meaning Bhagavan vuol dire Swayamrup Bhagavan meaning he need not depend upon che anybody. non deve dipendere da Swayamrup nessuno. Bhagavan Swayamrup Bhagavan Swayamrup Bhagavan means he need not depend upon non deve anybody. dipendere da He nessuno. can come Può and do any venire kind of lila. e All fare other avatars, qualsiasi tipo di lila. all other avatars, Tutti gli altri you will have to avatar depend. All Loro- other avatars, they depend upon Bhagavan Sri Krishna. But dipendono Bhagavan da Sri Bhagavan Krishna Sri is Krishna. independent. Ma Bhagavan Sri That's why Krishna è Swayamrup Bhagavan indipendente. is said, Ecco perché it is Swayamrup called Bhagavan. said Swayamrup Bhagavan. And Swayamrup Bhagavan, Nandanandan Bhagavan Sri Krishna, Nandanandan Bhagavan coming Sri here Krishna in viene the form qua of Chaitanya e prende Mahaprabhu forma di or Chaitanya in the form of Mahaprabhu Krishna. oppure in Bhagavan Sri forma di Krishna Krishna coming? stesso. Or after Bhagavan Sri Krishna, this special, this Quindi Kalika. prima viene Krishna Specially this e poi in Kalika. questo Kalikau After viene Bhagavan Sri Krishna Chaitanya gone, Mahaprabhu. then Chaitanya Mahaprabhu coming, Bhagavan Sri Krishna thinking, I am coming here, I Krishna, appear here in this Bhagavan Sri material Krishna ha world. pensato, io sono As apparso qua in questo Nandanandan mondo Krishna. materiale come But I do Nandanandan different kind of Krishna lila. e ho common ho svolto people, they don't diversi understand. lila, ma la gente comune non ha They don't capito. understand what kind of lila I have done. Le persone That's why comuni non hanno capito che tipo di lila Bhagavan ho Nandanandan fatto. Sri Krishna took decision to come in the form of, Per quello ha in the preso la form of decisione di venire in Sri Krishna forma Chaitanya di Sri Mahaprabhu. Krishna Chaitanya When Sri Mahaprabhu. Krishna Chaitanya Mahaprabhu coming, Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu Quando going Sri to Krishna explain, Chaitanya Mahaprabhu going to viene explain in properly questo mondo, the actual Krishna Lila. What is the meaning of Krishna spiega Lila? il significato Our di Guru Krishna was Lila. saying Nostro Guru that Varga Chaitanya dice Mahaprabhu's Lila che il lila di is a Chaitanya complete Mahaprabhu explanation è la of spiegazione Krishna Lila. completa del lila di Complete Sri explanation, Krishna. complete interpretation. La Complete spiegazione completa, explanation or l'interpretazione complete completa. interpretation of Krishna Lila is Gaur Lila. Gaura Lila è la spiegazione di Gaur Lila Krishna is the Lila. appendix of Krishna Lila. È un If appendice. you don't go through Gauranga Lila, you cannot Se non understand Krishna capisci Lila Gauranga properly. Lila, non puoi Now capire question can propriamente come. Krishna Lila. When Maharaj Una domanda Madhavindu può Puripat came sorgere. here, Quando now Madhavendra you can Puripat start argument. è venuto qua, When Madhavindu Puripat came, Shri Krishna when Chaitanya Vilamangal Thakur came, non era presente. they never saw Gauranga Avatar. Non hanno mai You can visto put this Gauranga kind of Avatar. argument. But our Guru Varga Madhavendra was saying Puripat, that Mangala Thakur. Gaur Avatar was Ma il nostro Guru Varga manifested dice inside their heart. che Gora Avatar era Madhavindu manifestato Puripat nel loro externally you cannot cuore. find. Gaur Esternamente Avatar was not non there. l'hanno visto. Eternally present Gaur Avatar. But at the heart of Madhavindu Puripat,
Gaur Avatar was already Nel cuore di manifested in Madhavendra manifested Puripat, form. Gauranga Similar Mahaprabhu case with era già Vinamra manifestato. Thakur, Lo stesso because this kind caso of exceptional rasa è di enjoyment of Bilva rasa, Mangala I Thakur. mean rasa seva, is not possible without Gaur Avatar. Rasa Seva So non è sometimes possibile you find some senza Gora Avatar. Parshad, A volte eternal noi Parshad of vediamo Gauranga Mahaprabhu coming che gli before, associati eterni some of vengono his eternal Parshad they are prima coming after. e alcuni Like vengono Narottam dopo Thakur, Chaitanya Srinivasa Acharya, Mahaprabhu, come Ramchandra Narottam Das Kaviraj. Thakur, They all Srinivasa coming Acharya, after. Ramachandra And Kaviraj. Bhaktivinoda Loro Thakur coming vengono after, dopo. Prabhupada coming after. Bhaktivinoda That's Thakur, not a big Prabhupada issue. vengono dopo. Questo non è un That is problema. not a big issue that they are coming after. Non è So un Gauranga problema che Mahaprabhu sono go. venuti So dopo what? che se n'è andato What is Mahaprabhu. the definition of Parshad? Qual è la definizione Parshad di definition Parshad? means Associato those who are coming eterno. here. Sri Chaitanya Manabhishtam Sthapitam Jena Vuol Bhutale. dire che viene qua a Sri soddisfare Chaitanya il desiderio Manabhishtam di Gauranga Sthapitam Jena Mahaprabhu. Bhutale. If you find Chaitanya Manabhishtam, I mean the desire of Chaitanya Mahaprabhu. What is the desire of Chaitanya Qual Mahaprabhu? è il desiderio di The Chaitanya only desire of Mahaprabhu? Chaitanya Mahaprabhu is that L'unico desiderio è everybody, quello all Jivatma can get Che prema, tutte le Krishna prema. Jivatma possono ottenere So this Krishna way, prema. without any discrimination, Quindi senza nessuna without any discriminazione, discrimination, Chaitanya Mahaprabhu wanted to Chaitanya distribute Mahaprabhu voleva You know, distribuire externally. Krishna prema. Brahmaro Durlabha Prema Sabha Karijati. Nityananda going to door, Nityananda è door to andato door, porta a knocking door, porta, hey, do bussava alla Krishnanam, porta e Harinam. chiedeva fate Krishna Nam. Patita Bhavan Nitai, Sabha Dare Dare Giya, Harinam Mahamantra Dan Vilaya. Nitai Jare Dekhe Tarik Vahe Dante Tino Kori, Amare Kinya Laho Bhajo Gaurori. Tittu Goswami Maharaj used to sing now. Questo It was bhajan nice. cantava Tirtha So Goswami Nitai Maharaj Jare molto Dekhe Tarik spesso. Vahe Dante Tino Kori. Very humble way, Nityananda. So Nityananda era somebody molto going to break umile. head, somebody going to Qualcuno lo insult. colpiva per testa, sulla Ok, testa, no qualcuno lo problem. insultava. We are going to Non give c'è free problema. service. Noi vogliamo dare By un the order of servizio Nityananda Prabhu, gratuito Nityananda per Prabhu ordine open di Gauranga Nam Mahaprabhu Hatta, di Nityananda and there Prabhu. all our big È stato aperto il Mahajan, Nama our Hatta, Bhaktivinoda ci Thakur sono i grandi Prabhupada, Mahajan, all il our previous Bhaktivinoda Guru Thakur Varga, they are Prabhupada, tutta taking la nostra Guru Varga help precedente. from Nam Hatta, Loro and they like prendono to aiuto distribute this nel Nama Hatta Nam Prema to e vogliono everybody by the order of distribuire Nityananda Nam Prabhu. Prema a tutti. Per So l'ordine this is the di Nityananda speciality, Prabhu. Questa è la some of his specialità. parsads coming Gli before, associati di some Gauranga coming after, Mahaprabhu. that's not a big Alcuni sono issue. venuti prima di But Sri Gauranga Chaitanya Mahaprabhu, alcuni Manabhishtam sono venuti Sthapitam dopo, Jena ma non è Bhutale. un problema. Sri Chaitanya Manabhishta, I mean the desire of Chaitanya Mahaprabhu established on this, on this earth, if by somebody, so Mahaprabhu maybe is coming after ha or espresso questo before, desiderio that's not a di big issue. distribuire It is Krishna actually Prema Parshad. e se qualcuno viene a So soddisfare now questo actually, desiderio, lui by the è help of l'associato our di Gauranga Guru Mahaprabhu. Varga, by the help of our Guru Varga all over the world, Krishna Prema, Per la we are misericordia trying della our nostra best. Maybe Guru people Varga in tutto il can mondo get or adesso cannot Krishna get Prema that è disponibile, magari Only qualcuno non Allah. la vuole But prendere, the speciality dipende of dalla Chaitanya fortuna Mahaprabhu is that che loro hanno. Sri Chaitanya Mahaprabhu doing this kind of exceptional kripa, that if you have no pot, La kripa di Chaitanya suppose Mahaprabhu è Mahaprabhu want eccezionale. to datte bhakti rasam, Supponiamo Mahaprabhu vuole darsi il Bhakti Rasa. Se tu non hai un recipiente, come puoi prendere questo Bhakti and the Rasa? center rasa. Allora Mahaprabhu ti There's a dà special. sia recipiente che rasa. Mahaprabhu both going to give Ti dà tutti e rasa due, sia il rasa and pot. che il If no pot, recipiente. then so patra patto he is not eligible. He is eligible. Non pensa chi At è the time of idoneo Guru e chi non Avatar, è there was idoneo. special discount. C'era uno sconto Only speciale. exception is that there should not be an aparat. L'unica regola è che ci non Only doveva the esserci only condition nessun there should apparata. not be an aparat. Even tigers and elephant, they also got prema. Anche le tigre e gli In the way of elefanti Jarikanda hanno Mahaprabhu giving ricevuto water to prema. them, In Jarikanda, from quando river, Mahaprabhu ha passato nella and they foresta all Jarikanda, singing tutti Hare loro, Krishna, they gli cannot animali, sing by shouting. cantavano Tiger, Mahamantra, non elephant, potevano cantare, and però it was a special urlavano. case that Era un caso a tiger and parte. deer, Le they are going tigri to e i cervi stavano insieme. opposite, na? Because tiger Di always solito going to le tiger, tigri attaccano i lion, they are going cervi, to i leoni attack attaccano i whom? cervi.
Ma in quel caso but there was special case visible. era un caso At the time of speciale. Gaur Lila, that time all forest ferocious animals, they are embracing each other. Tutti gli animali si They are not going to abbracciavano. attack. That was a special case. Nessuno attaccava nessuno, Yes, era that un was a caso special speciale. case that all animals they are mutually staying. Vrindavani Stavano tutti Nishari insieme. Durvarira Sahasana Ni Vigadayo. In Bhagavatam it is written, In Bhagavatam c'è scritto Vrindavani Nishari Durvarira Sahasana Ni Vigadayo. Ni mane, Ni Ni vuol Singha dire Adi, everything, that the lion and deer, they are mutually staying in one place. That tutti is the quanti stavano speciality nello stesso of posto. Gauranga Mahaprabhu. In Vrindavan, it is the speciality of Bhagavan Sri Krishna. They are all mutually going to cooperate each other, Senza no litigare, fighting with each other, they say. So, actually, Chaitanya Mahaprabhu, at the time of Jarikanda, while going to Vrindavan, they are manifesting this kind of lila. I am questo not going to Lilo touch. ha fatto The Mahaprabhu Tattva Bhakti quando Rasam, we per should not strada disbelieve. per andare a Only the Vrindavana. thing we will have to be free from aparad. L'unica If there cosa is che dobbiamo aparad, then considerare è Mahaprabhu che cannot dobbiamo give. essere liberi da aparada. Ayu Se c'è Sriyo Yaso aparada, Dharmo Lokana Sise Mahaprabhu non Anting non darà la Sarvani sua Mahadati benedizione. Kramaha. If there is Vaishnava aparad, Se c'è if Vaishnava there is Nama aparada, aparad, se if c'è there is so Nama many aparada, aparad, se ci sono così then tante Mahaprabhu aparada, not going to give you. Mahaprabhu If non there is darà no questo aparad, problema. if you are Ma se Muslim non c'è people, aparada, still se te sei Mahaprabhu una persona like to give musulmana, you. non c'è problema, Hello. Mahaprabhu ti darà. If you are doing aparad, like Pichalda, you know Pichalda? Sapete Mahaprabhu, Pichalda, one Muslim ruler, un want to governatore send his musulmano, messenger to help Mahaprabhu cross ha the mandato il river. suo messaggero When Mahaprabhu per, crossed the per aiutare river, Mahaprabhu per then attraversare the man, il Mahaprabhu fiume. going away, E quando and the man Mahaprabhu Muslim ha man attraversato il went fiume e down, voleva andare fall via, down. Because he questa cannot persona bear the musulmana separation è of svenuta Mahaprabhu. perché non poteva Only sopportare la crossing separazione of da river, this Mahaprabhu. much time. Ha passato solo Only quel this poco much time tempo the association giusto of per attraversare il Vaishnava, fiume. the association of Bhagavan is more than enough. Ma I can give so l'associazione dei many examples. Vaishnava, dei suoi Association of associati, pure Guru è Vaishnava più che and sufficiente. Bhagavan is rare. Ed è molto Our rara. association of Guru Vaishnava L'associazione di Guru Vaishnava è molto importante. Senza la loro associazione non possiamo ottenere There should Bhagavan. not be any aparad. Non ci deve essere nessuna If parata. you are going to do, if you are going to commit aparad, if you are going to commit Se aparad, commetti in that aparada, case, your lifespan can go down. la durata della Lifespan. tua vita diminuisce. Suppose you are going to live 8 years, Supponi it can come down. dovevi vivere So are you 80 anni, Sriyo? se commetti You can become offese ugly looking, vivrai di very meno. ugly. Puoi Due to diventare aparad, brutto. you can develop some Dovuto reaction alle inside, offese your looking, possono your svilupparsi delle thinking all will reazioni become dentro ugly. di te e il tuo So aspetto are you diventerà Sriyo? brutto. Yashodharmo, La tua Yasho- visione diventerà when brutta, all- i tuoi pensieri Yasho means diventeranno all brutti. previous, Yas, reputation, everything. La Jas, reputazione, tutto Ayush, svanirà. Yasho, Dharma. Dharma means general Dharma. Bhagavad Dharma is the depreciation of Dharma. All Dharma, any kind of Dharma you do. Suppose Qualsiasi Bhagavad dharma Dharma is something tu you do, segua, that also can come down. comune o Usually, bhagavad, perderai I give tutti i one frutti. example. Usually so many people putting question. Così tante Maharaj, persone we mi are fanno doing so questa many bhajan. domanda. Facciamo così We tanto are doing so bhajan. many bhajan, we are doing parikram, Facciamo we are doing parikram, harinam, facciamo we are taking l'arinam, prasadam, prendiamo we are hearing prasadam, harikatha. So, ascoltiamo why harikatha. we cannot make any improvement? Perché non facciamo That is the miglioramenti main nella question. nostra Now, vita everybody putting this spirituale? question. Tutti lo They are doing chiedono. something at least. Fanno They don't know qualcosa knowingly or almeno. unknowingly. Non But lo what is the sanno, main- what is the main consapevolmente o problem? The main inconsapevolmente problem fanno is that errori. Qual è il I give you problema? example, Il problema one example. principale è That Ti do un actually, esempio. like you are playing chess, small boys, the guti, ludo or chess, you are c'è playing un now. gioco da There tavolo, is so many snack and ladder. i bambini di Small solito boys playing. giocano in questo What gioco. do you say? And one kind of game. C'è un Small boys, serpente, they are praticamente playing. deve arrivare There's dalla some, coda fino guti. alla testa, There's putting here, like, chess, deve accumulare 100 So punti. there you can find, after long effort, you are going to touch Dopo tanta 98. fatica You are hai going from accumulato 0 to 98 gradually punti. to 98.
After that you are requesting Dopodiché to chiedi al Bhagavan, Bhagavan, per Bhagavan, if I favore, get two, then I can dammi, jump fai and I sì can che come out escono successful. fuori 2 punti, In the meantime, così if posso you vincere. play the guti, E then poi it lanci becomes di one. nuovo il dado e One ti esce mean un you are going punto. to touch the Vuol mouth dire of snake, che devi again andare you in can bocca come al to the serpente tail e of cadere the snake. giù. You don't know that play? Quindi There perdi is no tutti i playing. punti. Small boys, I bambini you can come to the piccoli tail. giocano You questo go nell'acqua. up after long effort, but now you can come down. Like one example, another example I can give you. C'è un altro esempio che vi posso Especially in fare. foreign country. Vale specialmente And here per, India also per at present estero, is ma anche started. qua in India hanno incominciato a fare Exam, così. Ci sono gli competitive exam, esami. you know, service competitive exam or any special exam for any post. Per There is ottenere una competitive exam. posizione, In competitive magari exam, in pubblica government, amministrazione, they qualcosa select del genere, 100 question, ti danno 100 100 domande question. You will have to give answer. e devi rispondere. È un Follow. test a There is risposta 100 multipla. question. You get the question paper, there is written Prendi la penalty carta con mark le can be domande given e if you c'è are going to make scritto mistake. se Follow tu what I say. sbagli Penalty ti mark. tolgono un punto, se If you are rispondi going to bene, give right answer to each se dai una question, risposta corretta, then you ottieni can un be given punto. 1 mark. But if you are going to make mistake, then -1. Quindi Follow rispondi what I say? bene, prendi un So punto, now, rispondi after the exam nel is modo over, 2 sbagliato, hours exam, perdi you give un answer with. punto. After the exam is over, Dopo it che is l'esame è competitive finito, exam and objective type question. You know objective type question? Competitive exam, at the same time objective type question, you will have to tick mark, only mark. devi solo If you can scontare la put right risposta. mark, then you can get 1. If you make mistake, then you can get Se penalty, dai la -1. risposta giusta, ottieni un Suppose punto, se sbagli, Whole perdi un exam punto. period is over. You are L'esame è thinking you finito have e done tu well, pensi, you have done nice. beh, ho fatto Suppose bene. you are thinking that your exam is very good. Pensi After that, when the che l'esame è result andato coming, bene, you ma quando find zero. il What? risultato Zero? arriva, ci vedi Then the examiner lo is going to show zero. you give answer 50% L'esaminatore ti right fa and vedere 50 che hai question negative. risposto alle 50 domande, hai risposto 50 nel modo question you have giusto done okay. e hai fatto errori in 50 domande. question you are giving wrong answer. That's why you are giving so many effort. You are putting so many Hai fatto energy, così, but after that you are getting così zero. tanto, hai Because you impiegato are così writing tanta energia, ma alla 50% fine hai ottenuto 50 zero. marks positive, 50% negative. Quindi 50 meno 50 Same thing. The uguale a example zero. is very useful example. Whole day, right from the beginning of your day, maybe you are not going to get up Dall'inizio 3 della tua o'clock, giornata, maybe magari 5 non ti o'clock. svegli But alle 3 di anyway, notte, magari before ti svegli alle sunrise you'll have to 5. get Comunque devi svegliarti prima del Before sorgere del sunrise, sole. anyway, if you are Se devotee, sei un devoto, then whole life you cannot do bhajan. non puoi fare il bhajan nella tua At vita, in least tutta la tua before vita, devi sunrise svegliarti you prima can del take bath and sorgere sit del for sole. bhajan. That is a peak period. Questo è il In whole periodo day, ottimale those per who il are pure bhajan. sadhu, they think Quelli there che is a sono i peak puri period of devoti, bhajan. Morning time loro si from svegliano presto, 2:30 dalle or 2 3 e mezza, o'clock, they think up to 7 o o'clock dalle or 3 6 o'clock is fino the alle peak 6, period. fino alle Within that period 7. they are doing In so questo solid periodo, bhajan, in questo momento, loro meditation, fanno concentrating on il Bhagavan, Lila, bhajan, la Smara, all. meditazione, si concentrano If you sul make devoto di mistake, if Bhagavan. you get up 7 o'clock, Se whenever you can, se tu and ti in svegli English alle also you know, 7, we non small potrai mai boyhood raggiungere il used to successo. read, C'è early anche to un bed and proverbio early to inglese. rise make a man wise. Presto a You letto know? e presto alzato fanno Early l'uomo to sano bed e and early poi to rise alzato. make a man wise. So you see the condition of your bhajan. Whole day Quindi puoi you are valutare il tuo going to take bhajan. bath in Ganga. Oh well, Magari vai you a are going fare to il take bagno nel honey, Ganga. you are going to take prasadam, Fai you are going to gayatri, take prendi the darshan prasada, arati, you are hearing prendi Harikatha, diversi but there is no darshan, ascolti improvement in that. Harikatha, ma non c'è miglioramento. Then what you will have to do? Cosa You will devi have to fare? approach a very experienced sadhu, Devi approcciare exalted sadhu. un sadhu You can molto speak, elevato. you will have to speak all your Dovrai schedule, what you are descrivere- doing daily. He can hear very Dovrai minutely. descrivere You can minuziosamente make a le scrutiny. attività della tua And after that he giornata. can say you are making problem in E poi ti association. potrà dire, ok, Your tu association fai is qua not perfect. sbagli, That's why you're going back. l'associazione non è You are taking perfetta. prasadam, Tu that prendi is not prasada, at all ma in prasadam. realtà questo non è prasada. That is some material man Una persona getting money, he is materialista cooking.
and going to be offered. prende And soldi who is e offering is cucina. not pure E devotee. magari So colui patram che pushpam offre phalam toyam il cibo jome non bhakta è un puro prajachati. devoto. It's not conditioned, not fulfilled Quindi la like condizione Netflix. di Bhagavad Gita non è Then in that soddisfatta, case non you are c'è taking rice affetto, and non c'è la dal, devozione sabji quando tu and offri fried il everything, cibo. not prasadam. Quindi mangi sabji, Because the condition dal, written here in riso Gita, e tutto patram l'altro, pushpam phalam ma non è toyam prasada. jome bhakta prajachati. Out of full Con devotion la and gratitude, devozione is somebody e going to offer me affetto then uno and deve only then I offrire, can solo accept. allora But you Krishna cannot fulfill accetta. that condition. Ma la That's why condizione non è everywhere you are soddisfatta, paying quindi non è money, detto che taking mangi prasadam, prasada. not getting a result. Quindi Some paghi 2-3 soldi, months before, I prendi was bound prasada to ma non give è details prasada. answer about Qualche Mahaprasada. mese fa From Spain, ho dato una some risposta devotee writing molto so many esaustiva scrutiny. per quanto riguarda Very dangerous prasada. question. Una domanda molto pericolosa. Now you Ho see, risposto you are doing analiticamente. Harinam. By the time of Harinam, you are Vedi, tu thinking about money. fai l'arinam, I have to arrange money. ma pensi dei somehow. soldi, Then devo your attention guadagnare i is being soldi, quindi diverted la to tua money, attenzione not to Krishna. è andata ai soldi, non a If you Krishna. are doing at least Namabhas, try to Se almeno understand. fai Don't Namabhas, forget. cerca di capire, There non is three dimenticare. things. Ci One sono is tre Harinam, pure cose. Harinam, C'è l'arinam, and is Namabhas, Namapara. puro l'arinam. At least it is my Namabhas request e unto your Namaparas. lotus feet Almeno questa è that la mia don't do richiesta ai tuoi piedi Namaparat. di loto, non fare If you are il neophyte, Nama he Aparat. knew. But at least you do, okay, Namabhas. Puoi fare Namabhas Namabhas. is still okay. Namabhas is not Comunque okay. va bene, Namabhas is non not va name. bene. Namabhas is not equal to name. Namabhas non è Nama. Like somebody, material man speaking Hare Krishna, it Se is un not uomo Krishna. materialista pronuncia Some material person Hare Krishna, outside, they questo speaking non è il Hare Krishna Krishna. Nam. It is not Krishna. Non è il Krishna Nam. It is Namabhas. È Namabhas. Or if he is already Vaishnava Aparadhi, E he se is lui è già un offender, big offensore, aparadh done by that se ha man, già then even it commesso is offese Namaparad. ai Vaishnava, allora what non I è say. neanche Namabhas, è You tell people Namaparada. when they Sankirtam Parihasyam and Stovam Heranamevava Vaikuntha Nama Gahanam Asesha Aga Haranam Vidu. Where is seven canto? Don't read. Don't hear from Leggete any sadhu. Bhagavatam, non ascoltate Sankirtam Parihasyam. non avete I tempo. have no time to explain this sloka because I have Non to ho discuss adesso about tempo di Gaurlila. spiegare questo sloka perché devo discutere Sankirtam con la Parihasyam Lila. Stovam Heranamevava Vaikuntha Nama Gahanam Asesha Aga Haranam Vidu. All different kind of aga, sinful activities within fraction of second can erase. Namabhas può If you are eliminare Namabhas. tutte le Namabhas è reazioni mukti, material peccaminose. mukti. Ti può dare mukti Namabhas materiali, can la give you liberazione material materiale. mukti from material Può torture, essere not final libero mukti. dalle grinfie You can say, di materia. Namabhas è mukti also okay. Puoi No. dire mukti va Namabhas bene è anche. material No, mukti. questo mukti At non least va you can bene. feel free from matter. Almeno puoi sentire Then you can libero have dalla the chance to materia, go allora hai la then go possibilità ahead di fare again bhajan, and andare start, avanti then you can. e allora potrai raggiungere il Follow, successo. Ajamil, Opi, Agad, Damam, this kind of argument foolish people di. Sono le persone Ajamil also sciocche che gone, dicono you go through the che case history of Ajamil. Ha raggiunto il Ajamil successo whole con life, Namabhas. Previously he was nice. Prima that era fell un down. devoto After that bravo, also, poi è caduto. Later, actually, his small son, he was calling Narayan. Il suo figlio si chiamava Narayana e quindi Actually, Ajamil faceva is sempre going to Namabhas, Eh, tagliava le reazioni Mahabharat. And after that, actually, finally, peccaminose. he got the association of Poi alla fine lui ha avuto la that possibilità Vishnudut. di associarsi That con was the Vishnudutta. satsanga. Questo era il Sadhu Sangha, satsanga. Sarvasasya Koi, Lavamatra Sadhu Sangha, Sarvasiddhya, he was successful. Quindi Not that Ajamil was ha raggiunto free, successo, non è che from era Jam- libero da not that Yamaduta, Ajamil was free from Jamdut and immediately successful, not that. non ha avuto il Vishnudut successo allow immediato, him ha incontrato to Vishnuduta e allora get free from the clutcher of Vishnuduta gli hanno Yamadut. This aiutato much. di liberarsi After da that, due Yamaduta. to satsanga, Poi, he dopo remembered questo satsanga, previous, lui ha ricordato and la he sua vita started doing precedente he started running ed è to a andato a solitary fare place there il in bhajan Haridwar. solitario in And Haridwar there do bhajan after that. Ha fatto bhajan Ajamil qui Api Agad Damam, this is e ha explanation. raggiunto So successo. you see, this way Namaparat should not be there. At least Non Namabhas dobbiamo can fare reduce the Namaparat. Possiamo fare Our Namabhas, questo Siddhanta ancora Saraswati va Goswami bene. Prabhupada,
Bhaktivedanta very often Saraswati used to Thakur do. Prabhupada. And our Chaitanya Mahaprabhu Il always nostro used to Chaitanya inspire us to Mahaprabhu do Hare ci ispiravano sempre a cantare il nome Spurito con questo Rasana spirito. Ganana. It's very nice. Sloka. Mahaprabhu always Sloka molto bello. Krishna. This way doing. Now, the sloka I started, I should explain it first. Lo So you sloka con cui ho understand now how incominciato you lo cannot devo make any improvement in your spiegare. bhajan. Ora tu puoi You will have to capire come detect. fare miglioramenti nel tuo bhajan. Suppose some Devi Maharaj scoprire speaking, dove you are sbagli. the Kipa Patra. Try to Supponi un understand. Maharaj Suppose I am dice che speaking, tu sei you are the Kipa Patra Patra. of this Maharaj. di qualche Kipa Maharaj, Patra di mean? questo Maharaj. Kipa Kipa should Patra stay there. vuol dire che c'è What do you mean by un Kipa Patra? recipiente Kipa pot. in cui sta Kripa. Kipa Patra mean ki? Kipa given by your Gurudev Patra vuol already dire there. recipiente. In the Kripa pot. è lì. But if nel the pot is recipiente. there in leakage, Ma se il if the recipiente è pot is leakage, you difettoso, cannot se blame ha my una Guru for perdita, not giving non Kipa. puoi incolpare il Not Maharaj giving che non Kipa, ti ha dato but there is Kripa. leakage. Maharaj ti ha So the dato Kripa you Kripa, got, ma c'è la but gone. perdita. How? Quindi hai ricevuto All Kripa, over ma is se n'è andata. This way, all the time you should think how, Tutte which le way volte all your dobbiamo power pensare going away. Like come you're perdiamo sleeping, la nostra sleeping forza, should be, perché il nostro bhajan brahmachari non è sleeping should potente. be so perfect that in bed they can do Gayatri, so Il pure. sonno dei brahmachari e Brahmachari, di sannyasi, sadhu those who are è exalted perfetto, sadhu, è puro. they Loro for your teaching. possono they doing. fare archen But nelle pure sadhu, lettere they are so mentre pure dormono, ma that comunque their per sleeping is so insegnarci pure, even in the non bed they fanno can do così. archan. But still they are not doing to teach you. Per insegnarci loro non Their lo bed is so fanno, pure, anche there is se no contamination. non c'è la So pure bed. contaminazione nel loro They can do letto. archan, Possono Harinamos, fare everything. l'archen, l'harinam, So ma non Acharya lo actually fanno. going to show you, Quindi ci fanno vedere come like dobbiamo Prabhupada, fare noi. they are going to show you. This way, due to so many reasons, your power, Per così you tante are going to ragioni lose your power. noi perdiamo So you il first of nostro all, to potere. protect your bhajan, you will have to identify which is the fault. You'll have to Quindi rectify dobbiamo the fault, scoprire you'll have dove to protect all sbagliamo power coming to e you, correggerci. bhajan. Taking bath in Ganga, taking prasadam. I also Poi give example, if it is not prasadam, you are facciamo buying bagno something, nel some Ganga, cookman prendiamo cooking. prasada. He is giving 10,000 Ho già rupees or parlato 12,000 for cook. che il It's not prasada non è actually sempre prasada. prasada. This is all contamination, what Ci to sono do tante if I speak contaminazioni, more, se io parlo and di people can più feel disturbed. la gente sentirà a বাংলায় আছে disagio, কেঁচো si করতে sentirà a সাপ বেরোবে disagio, শুনেছেন কোনোদিন si sentirà কেঁচো করতে disturbata. you like to get some insect C'è un কেঁচো proverbio bengalese, after the snack coming vuoi out prendere un you wanted to insetto get some insect ma কেঁচো করতে সাপ invece un এর আর ইংরেজি serpente হয় না che esce fuori. হ্যাঁ ওই সেটা তো আছে anyway this way big problem can be there so first of all you will have to think how you are not going to get power Prima through your bhajan. devi You trovare have taken diksha, dove everything. sbagli, hai But preso due to some diksha aparad, unknowing ma per aparad, qualche errore, per before qualche Bhagavan, aparada, and doing Vaishnava aparad also, like as the sloka is, per Vaishnava just aparada. I speak now to you, what is the sloka? Yeah, that sloka actually, Ayu Sriyo Yasho Dharmo. Lokan Asishe, suppose seniorly person going to bless me, Se una all blessing can persona go away from anziana my mi dà life. le If I am committing benedizioni, se Vaishnava io faccio aparad, Vaishnava Ayu, parada, lifespan can go away. questa benedizione All verrà beautiful, eliminata. Sri means everything. Sri vuol All dire your tutto. appearances, Tutto, body, opulenza, body, power, bellezza, everything. All potere, Sri. Beautiful, posizione, handsome body. tutto. So Ayu Sriyo Yasho Dharmo. Yasho means previous reputation. Dharmo. Any kind of dharma you are I done. risultati All gone. di tutti gli attiviti vanish. per tutti i dharma, Yasho Dharma. Lokana Asishe Vacho. tutte le If attività some per seniorly tutti like your grandmother dharma or grandbrother blessing you, all can possono go away from sparire. your life. You can become penniless in your spiritual bhajan. diventerai un mendicante nella vita Penniless, spirituale. So Ayu Sriyo Yasho Dharmo Lokana Asise Vacho Hanting Seansa Sarvani Mahadatikrama. If you are going to do Mahadatikram, like Dakha Prajapati, you are Se going to fai be come inside. Daksha Prajapati, So all the avrai time problemi. Mahaprabhu going to, all the time Mahaprabhu wanted to establish the dignity of Ma Prabhu Vaishnava. voleva sempre All the sottolineare time Mahaprabhu l'importanza wanted dei to Vaishnava, establish the dignity stabilire of Vaishnava. la loro dignità. Never all the teachings. Now you see, I like to touch because time is limited. Tomorrow I'll have to conclude.
So now the reason for why Mahaprabhu coming, that day I was speaking, La ragione Sabhajan, perché Vibhajan, Mahaprabhu Prayojan, è Avatari, venuto I was quel speaking, giorno a parlare Sabhajan means personal Vibhajan, bhajan, Vibhajan, Vibhajan, Vishesh bhajan, Vibhajan Raganuga bhajan, di se and stesso, Prayojan, what is the Raganuga ultimate necessary? Bhajan, Prem, è Krishna Prema. This is the idealism of Chaitanya Mahaprabhu, whole Leela, top to bottom, whatever Leela you go through, you can find this l'obiettivo one. finale. Now I was Tutti touching Leela- the Leela of Sanatana Gosai. I have no time to touch more, the time is limited. After that we know actually, first of all Sanatana Gosai came, Sanatana Gosai. And Sanatana Gosai came actually. Sanatana Gosai first, and actually first Rupa Goswami Path came. Prima è Then venuto Rupa Sanatana Goswami Goswami Path Path e poi è venuto Sanatana Second time. Goswami Path. Sanatana Goswami Sanatana Goswami è andato gone to search Vrindavan, again come back. a Vrindavana In the e poi è meantime, tornato a so Jagannath you Puri. see there, while Rupa Goswami Path or Sanatana Goswami Path, any person of Gauranga Mahaprabhu, like Sanatana Rup, they are coming to Tutti gli Purushottam associati Dham di Gauranga to stay with Mahaprabhu Mahaprabhu for sono some venuti day a to Purushottam do Dham satsanga. per fare It satsanga is con their rules that Mahaprabhu. they are going to take shelter unto a lotus feet of Haridas Loro Thakur. avevano queste They regole think che we are dovevano fallen so prendere for a long rifugio ai time. piedi We di loto di stay Haridas with Thakur. Muslim ruler, this, that, Sanatana service Goswami, done, Rupa service Goswami there. pensavano So che we are stavano fallen per tanto so, tempo so naturally they are con going i to governatori take shelter musulmani, unto a lotus quindi feet of Haridas Thakur. Haridas Thakur going to give shelter there. prendevano And rifugio they da are staying Haridas always Thakur. with Haridas Thakur. Whenever Mahaprabhu going there, every day, Tutti i giorni every day Mahaprabhu veniva I told you, a trovare every day Haridas Mahaprabhu morning Thakur. time taking bath, going to Jagannath temple, Andava a fare il to bagno, take andava darshan, in and from Jagannath there Mandir, anybody prendeva giving darshan, anything like poi prasadam, prendeva prasada di chandan, Jagannath, garland, anything, chandan, whatever ghirlande, Jagannath qualsiasi prasadam cosa. he is going to get. Lui lo All prendeva Mahaprabhu is going to take in e a portava a cloth Haridas. tight. First of all Mahaprabhu coming and going to hand over to Haridas Thakur, Delhi. Tutti It i was giorni. daily Mahaprabhu. So through this is the indication. Facendo This is the così, indication. Mahaprabhu This is the ci ha indication indicato through which Mahaprabhu wanted to say that Nam che Bhajan Nam is Bhajan excellent. è un Follow. bhajan eccellente. Is an indication. Questa è l'indicazione di Nam Bhajan Chaitanya is ultimate Mahaprabhu. bhajan. Questo è il bhajan finale. Those who are general Quelli devotees, che they are sono like devoti monkey, generali, comuni, jumping. I must go here, I loro must go here. saltano come delle Like scimmie, monkey vogliono jump. andare di They qua, don't vogliono andare know. di là, Ultimately, non if they can sanno do che Guru Seva and Harikatha, che se all seva loro can be done. finalmente possono fare Guru Parikshit Seva, Maharaj, Harikatha, tutti i Sravana Seva Parikshit. sono stati fatti. Parikshit Maharaj Vishnu ha svolto Savane Parikshit Abhavat Vyasa ki Kirtani. una forma di Loki no na. bhakti. Shravan Acharya, who is Shravan Acharya? Chi è Who is our Shravan Shravanacharya? Acharya? Who? Are Parikshit Maharaj. Parikshit Maharaj. Parikshit Maharaj going to show the idealism. Parikshit Maharaj ci ha Through fatto Harikatha ci ha Shravan. mostrato questo idealismo che attraverso Harikatha, Shravanam, uno può Parikshit Maharaj raggiungere going to show perfezione. as an example that only through Harikatha Shravan you can come out successful. Solo attraverso Harikatha Shravanam Speaking uno Harikatha. può ottenere, può Vyasa raggiungere Kirtani. perfezione. Prahlada Smarane. Prahlada faceva Prahlad, Smarana, only Smaran Bhakti. So now with the Bhakti, 9 folds of Bhakti there, na? 9 folds of sono Bhakti. 9 forme di bhakti. Now Savanam, Kirtanam, Vishnu Smaranam, Bhava Sevanam, Archanam, Bhanjanam, so many, 9 folds of, but Mahaprabhu speaking in his advice, Ma Prabhu ha dato il Ekango Sadhe consiglio, Kimba Sadhe Bahu Ango. Try to understand. cercate di Ekango capire. Sadhe Kimba Sadhe Bahu Ango, Nishtha hoite upajay Premet Tarango. Ekango Sadhe, one fold of Bhakti, Solo una forma di or bhakti, one fold of Bhakti or many fold of Bhakti, as you oppure like. Like Ambarish tante Maharaj. forme, Ambarish come, Maharaj come ci going piace. to Come nine Ambarish fold of Bhakti Maharaj at a time. ha svolto tutte le 9 Ambarish forme di Maharaj bhakti. applying 9 folds of Bhakti at a time. Shavanam, Kirtanam, Vishnu, Shravanam, everything. 9 folds of Bhakti at a time. But not that everybody can. Ma non è che tutti lo possono fare, non è che tutti possono svolgere tutte 9 forme di
bhakti. So that can give you success. Provided Solo you ascoltare are hearing from Harikatha right source, può darti provided successo, you are a hearing from patto right che tu source, ascolti and da una provide fonte your genuina pot is very good. e a patto che il tuo You are recipiente non è receiving Harikatha, you difettoso. are applying in your own life. You are hearing Harikatha, Ascolti but you cannot Harikatha, apply in your ma se tu non applichi allora non own serve a life. And what niente. use? Harikatha hearing, you have to hear Devi and ascoltare all principles of e poi Harikatha in your own applicare life. tutti i Then you principi di become more Harikatha nella tua successful. vita. Allora puoi raggiungere il successo. It is the advice of Mahaprabhu. Questo è il consiglio di Ekanga sade Mahaprabhu. kimba sade bahu ango. One fold of bhakti or bahu ango, maybe two Puoi or praticare three or four una or forma di five. bhakti o tutti quanti, As per your o due, desire. tre, quattro, Ekanga sade dipende dal tuo sade bahu desiderio. ango. Nishtha hoite puja. Nishtha means Nishta full tenacity, full belief. vuol dire la fede incrollabile. You know. So you will have to nishtha hoite puja. Full attraction. Con grande Nishtha hoite attrazione puja. Preme Tarango. You can get success in devi prema. andare avanti So now you così see, raggiungi il successo. Rupa Prema. Goswami path reaching there. Quindi Rupa Goswami è arrivato a Jagannath-puri. Noi dobbiamo imparare l'umiltà da Rupa e We should Sanatana. learn humble attitude and Mahaprabhu become very happy. Ma Prabhu diventa molto felice se noi siamo If you umili. become humble attitude, then Mahaprabhu become Ma very Prabhu happy. diventa molto soddisfatto. Mahaprabhu can discover Se Mahaprabhu that you have scopre che aggressive sei attitude, then aggressivo, Mahaprabhu never bless you. non ti darà mai le Cannot help benedizioni, you. non ti aiuterà mai. Then our Rupa Goswami was Nostro coming Rupa Goswami and Path taken shelter è there arrivato a with Jagannath-puri, Haridas ha Thakur preso there. rifugio And ai piedi every devoto day di Mahaprabhu Haridas going Thakur in to Siddhavakul. E tutti i giorni every day Mahaprabhu going Mahaprabhu take the andava a prendere i Haridas darshan Thakur di Haridas Thakur and doing kippa and the e dargli la benedizione, e Rupa Goswami era anche lì. while and I mean during the period of staying there in Nilachal Dham, every day our Rupa Goswami Per tutto il periodo darshan of Mahaprabhu daily, because Mahaprabhu della daily sua coming. permanenza a Jagannath-puri, Rupa Goswami aveva la possibilità di vedere tutti i giorni Mahaprabhu, and perché Mahaprabhu veniva Giving da kippa Haridas to both of per dare Haridas Thakur and kripa this there. a tutti e due. So actually, one day, Un giorno Mahaprabhu coming there with Mahaprabhu è venuto con Rai Ramananda e Sarupa Goswami. they are coming, and after that Bhajan Kuti is made of straw Bhajan and Kutir you know, unstable Era Bhajan fatto Kuti, no? di When tele, we enter, di foglie, di rami, because ma Bhajan Kuti Prabhu is not so high, voleva not entrare, like this one, ma Prabhu Bhajan Kuti. Ma Prabhu è molto alto, voleva entrare, quindi si è piegato. Because Mahaprabhu is very tall. Ajanulamita bhujau, kanakavadatou, sankirtanaiko Nityananda Gaur. Nityananda Gaur. Then when enter into room, then Tutto uno. Mahaprabhu look at the roof and Ma find Prabhu è one entrato nel in a kutir, plum leaf. ha guardato sul soffitto e ha trovato questa foglia di palma. Il nostro Rupa Goswami Path scriveva così tante cose, non aveva la libreria, quindi metteva nella fessura all'entrata. Un giorno Mahaprabhu è arrivato, questo è un lila, Mahaprabhu è Antaryami, lui sa tutto. Mahaprabhu coming and Prabhu looking venuto it up and watching one writing e ha there. trovato Mahaprabhu take up, questa and scrittura. after that Mahaprabhu going to read it. E l'ha Very letto. happy, Mahaprabhu very happy. È diventato molto And Rupa felice. Goswami was writing, Rupa Goswami Mahaprabhu was so ha happy, scritto so happy what e they Mahaprabhu ha speak. letto And ed era così there felice. actually Mahaprabhu find the glorification of Harinam Erano le glorie di Harinam Prabhu. Vindavali labdhaye karna krora kadambidi ghatete karna arbudebhyas priyam cheto prangana sangini vijayate sarvandiyanam kitim no jane janita kya adbhut amrit krishnet varnadai. So nice. Così bello. Mahaprabhu find it and discussing with Ramasai. E poi Mahaprabhu dice a Ramasai, Ramasai, che cos'è? Guarda, Rupa Goswami ha scritto. Non me lo aspettavo. Ramasai reading repeatedly, Ramasai leggeva ripetutamente. Abbiamo sentito così tante glorificazioni dell'Harinam, ma la glorificazione come questa non abbiamo mai sentito. Harinam is this,
Harinam è questo, Harinam è quest'altro, così eccellente. Così tante glorificazioni ci sono, ma la glorificazione come questa non l'abbiamo mai sentita, è eccellente. Questa è la prima volta. Perché questo è il sentimento di Radharani. About Kishanam, this is the direct Rupa feeling of Goswami ha Radharani. scritto By the mercy of le Radharani, glorie it came in the di tongue Krishna of Nam, ma il Goswami. sentimento di Radharani è solo per la misericordia di Radharani. Questa gloria è apparsa sulla lingua di Rupa Goswami. This sloka very good. Questo sloka è molto bello. Mahaprabhu speaking. Ma Prabhu, Mahaprabhu thinking, you see, what kind of writing? guarda, As if Harinam going to expose his own eternal future in front come of se Rupa very l'Harinam clearly. si fosse esposto davanti a Rupa Goswami chiaramente. Harinam, Sam Nam Prabhu. It is Purvarag. Questo è Purvaraga, adesso non lo discuterò. Purvaraga vuol dire il sentimento preliminario all'innamoramento, attrazione. Questo si chiama Purvaraga, lo stadio precedente. Prima di innamorarsi c'è uno stadio precedente. Sham Nam. Radharani hearing Sam Nam. Radharani Sham, sente Sham, Sham. After hearing, Dopo aver Radharani gone sentito, mad. impazzisce. Radharani speaking, who is singing Sam Nam? E I dice, go mad, I cannot chi bear, I pronuncia can Sham go Nam? faint, Non I posso can go. sopportare. Keba sunelo Sam Svengo. Nam, kaner ভিতর দিয়া হৃদয়ে পশিল গো, হৃদয়ে পশিল মানে hearing through this ear and going to enter in my heart and making him mad. পাগল Ascolta করিল dalle মনে। orecchie, Keba il Nama sunelo entra Sam nel Nam, cuore হ্যাঁ। e non può. After that Radharani say, কানের ভিতর দিয়া হৃদয়ে পশিল গো and পাগল করিল মনে। পাগল মানে I become mad. Pagal So Sam, vuol dire because impazzisce. that Sam Nam is equal to Sam. Perché? Perché This Sham basic Nam thing you don't è know. uguale a Sham. That Harinam, one Queste cose devotee like fondamentali Bhakti Puri non Goswami, sapete. Hare Krishna. Se un puro devoto come That Bhakti is Pramod Puri present there. Maharaj pronuncia material Hare outside Krishna, vuol dire speaking, Krishna è lì Hare Krishna, it presente. is not Ma se Harinam. una persona It is materialista material pronuncia sound only. Hare Follow what I Krishna say. non è l'Harinam, è Don't solo un follow. suono materiale. It is only material Harinam like Krishna Nam. It is not È Krishna come se Nam. fosse Your l'Harinam, devotees when ma doing non è Krishna l'Harinam. Nam, with Krishna Nam, Krishna Quando un himself puro present. devoto I mean there is no gapping. pronuncia l'Harinam, Suppose you want to Krishna get some stesso è water. lì. Water, Se a te serve acqua, se tu dici acqua, how you can say? l'acqua non si manifesta. Water? But water you are speaking, but you cannot Tu get dici water. acqua. Because water, this word and Ma water, acqua non si manifesta. separate thing. Perché acqua Don't understand, very e plain la thing parola I'm acqua explaining. sono due cose diverse. Water, the object, and the Acqua name of water, stessa separate from e la it. parola acqua sono due cose With diverse. water, if I speak water cannot Se present. dico acqua, But when I speak acqua non Hare si Krishna manifesta, from ma se io heart, then with pronuncio this dal cuore pronunciation, Hare Krishna, Bhagavan Sri Krishna can follow what I say. Bhagavan Krishna can, because Bhagavan Sri there is no Krishna gapping. si manifesta, In perché terms non of c'è la object, differenza. the name of Gli the oggetti object and the trascendentali object itself there is no gapping. sono fatti in questo Ha modo. Vrindavan, ha Mathura, Il nome non è diverso dall'oggetto Madhavendra stesso. Puripat. Quando Madhavendra Puripat crying, piange, ah Mathuranath, Vrindavanad, Mathuranath, Kadavalakasya Hidayam, Tadalok Kadaram, Dvaita Brahmati Kim Karamyaham, Madhavendra Puripat crying. Madhavendra Puripat piange, ah Mathuranath, That means vuol dire Mathura Dham is Mathura present Dham è in lì fine form. presente, You cannot see. in una forma sottile, tu non But puoi when you are vedere. speaking Non puoi Mathura, vedere, when ma you quando are tu thinking dici we are Mathura, making quando plane fai ticket to go il to biglietto Mathura, per andare a and Mathura is Mathura, separate, you Mathura separate, è una cosa Mathura separata, Dham tu is sei scattered separato e il all biglietto è around. separato, You cannot tutto assemble, sparpagliato, you cannot non puoi harmonize. assemblare tutto, non puoi armonizzare, That's sono why tutte I cose say don't diverse. go. Per quello dico, They non say I am andate. envious attitude, they think so. Loro dicono che ho They are speaking, attitudine the behavior of Maharaj is invidiosa, not loro good. dicono che il Well, comportamento very di good. Maharaj non Everybody è know my behavior buono. is not good. Va But bene, at least tutti they are dicono not che going il to mio speak. comportamento non That è buono, character of almeno Maharaj is non not dicono good. che il mio They are at carattere least non not è going to speak buono, this way. almeno That non is their dicono highness. questo. Questa è That la is their loro why not speaking. nobiltà. Perché non That lo is their dicono? highness. Questa è la They will loro speak it nobiltà, also. potevano dirlo anche. So behavior of Maharaj is not Il good. comportamento All the di time I Maharaj confess. non è Because I am buono. putting pressure, na. Io lo ammetto perché io This way metto la actually, pressione.
L'oggetto spirituale e il nome non sono diversi l'uno dall'altro. And the object of that name of that object is non different from each other, without gapping. Non c'è la differenza. Follow what I say. Segui cosa dico. This way you should remember. Now Tunde Tandaviniruti, the sloka written by Rupa Goswami Pad, be careful. Rupa Goswami Pad is Rupa Manjari. Rupa Goswami Pad è Rupa Mangiare. Dovete capire. He is Rupa Manjari. In Gaur Lila, lui he is Rupa è Rupa Goswami Pad. In Gaur Lila, he is Rupa Goswami Pad. But actually, in Krishna Lila, if you go back, Ma Rupa nel Goswami Lila Pad di is Krishna there also, è Rupa in the form of Goswami, Rupa Manjari. è Rupa Mangiare. That is the speciality of Gaur Bhajan. Questa è la So specialità there, di Gaura Rupa Goswami Bhajan. Pad, serving Radharani. Quindi And lì by the mercy of Rupa Mangiare Radharani, serve Radharani by the mercy e per la only and misericordia only di by the mercy of Radharani, Radharani, solo per la that the misericordia di Radharani, glorification of Harinam la coming, glorificazione dell'Harinam appare glorification of Harinam nel cuore di coming in Rupa the Goswami. heart of Rupa Goswami Pad. This way. After that, I am speaking about Ratha Sto Yatra. parlando di Ratha I Yatra. can touch only Io because posso Lila is solo vast. toccare perché il Lila è So vast, molto if I go on discussing year vasto. after year, we cannot finish. Posso parlare anno So now dopo Ratha Yatra anno, coming. non At the posso time of Ratha finire. Yatra, you know, Al tempo di Ratha Mahaprabhu Yatra doing Gundicha Manya Mahaprabhu Lila. I cannot speak in ha details. fatto I Gundicha can touch Marjan only. Lila, non posso parlare in Find dettaglio, out the posso teachings solo toccare out of that per Lila. spiegare So l'insegnamento when di questa Gundicha Manya Lila. Lila going on, Gundicha Manjan means it is E one kind of Gundicha special Marjan Lila. cosa vuol dire? È It un is Lila one molto kind of special speciale Lila shown by che Mahaprabhu Mahaprabhu to ha Cheto mostrato Darpana a Marjana. scuola. Follow what I say. Per fare Cheto Ceto Darpana, you have Darpana to clean your Marjana heart. dobbiamo pulire il Cheto nostro Darpana Marjana, cuore. for this reason, Per questo Mahaprabhu motivo doing this Mahaprabhu Gundicha svolge Manya questo Lila Lila Gundicha Marjan. with bun. Mahaprabhu and Pulisce water. con la scopa e Because con acqua. our hearts should be so clean, Perché il nostro there should cuore not be any deve touch of essere any pulito, non ci contamination, deve essere neanche lobha, l'odore di moha, contaminazione, di nothing should camo, be there. crodo, lobo, If any mosso, kind of mosso, smell, mazzaria. if any kind Neanche of smell of odore di questa contamination is there, contaminazione. then Harinam Prabhu cannot come. Se c'è solo l'odore di contaminazione, l'Harinam non può arrivare sulla nostra lingua. Jiva Goswami was writing in Sandarbha. So you see, our Mahaprabhu going to show this Leela just to teach us Mahaprabhu that you will have svolge to clean questo your Lila heart through per Gundicha insegnarci Manjan. che dobbiamo Every day you will purificare have il to- nostro every cuore day you will attraverso have to do Gundicha Gundicha Marjan. Manjan. Tutti i giorni lo Here dobbiamo fare. Mahaprabhu is showing Lì in Mahaprabhu previous day l'ha Gundicha fatto un Manjan, giorno but you will have to do precedente every di day. Ratha Yatra, ma Because noi lo dobbiamo fare tutti i giorni. then your heart is Se not non clean, facciamo you Gundicha can never Marjan, il pronounce nostro cuore non pure è puro, Krishna allora Nam. non possiamo There is pronunciare Kama, Krodha, all puro Nama, contamination. Kama, Krodha, If there is tutte le smell of contamination, contaminazioni. then Mahaprabhu cannot give Kripa. Ma Prabhu That's non the dà first of all kripa se Mahaprabhu c'è said. l'odore di Then after that, Ratha contaminazione. Yatra Lila. At the time of Ratha Yatra Lila, it Al is the tempo di duty Ratha of Yatra, Mahaprabhu showing us the duty, our duty, bhajan. ma Prabhu ci fa At vedere the time of Ratha il Yatra, nostro Mahaprabhu dovere. dancing. Mahaprabhu all the time dancing Ma Prabhu in balla front of Jagannath. davanti al What is carro the di mood? What Jagannath. is the Qual è il mood? sentimento What di is the mood? Mahaprabhu? Mahaprabhu in Radhava. Ma Prabhu è in Tomorrow I can Radha prove Mahaprabhu not always Radhava. Domani vi dimostrerò se Mahaprabhu non è sempre in Sometimes Radha going to show us a Manjari volte ci fa vedere mangiare a volte Radharani inside, it's Radha è okay. sempre lì But dentro, sometimes ma a Mahaprabhu volte for us, Mahaprabhu per for noi our training, I can bring Chaitanya posso Charitamrita portare Chaitanya and show you Charitamrita e all farvi sloka. vedere I i can show you. sloka. Sometimes A Mahaprabhu volte is going to expose Mahaprabhu ordinary devotee mood. I am devotee. Agisce da un devoto normale, a Radha volte fa vedere Radha Bhava, a Manjari Bhava for volte us. esprime Manjari Bhava per noi. Now actually, Ora Mahaprabhu with Radha ma Bhava. Prabhu in Radha Bhava, Now when quando? Mahaprabhu going to dance in front Quando of balla Rath davanti al Yatra, carro di in front of Jagannath. Jagannath, then Mahaprabhu dancing and Mridanga, 108 Balla e Mridanga. ci At the sono time, 108 Mridanga mridanga playing, che devotees, suonano. and Mahaprabhu dancing with full ecstasy. Mahaprabhu dancing. Balla Nobody in can piena understand, nobody can estasi, see. nessuno può Then capire. Mahaprabhu at a time dancing in seven Nessuno sampradaya. può vedere che Mahaprabhu Mahaprabhu dancing in contemporaneamente seven balla group. in 7 Seven sampradaya. group. Mahaprabhu dancing in seven group at a time.
Mahaprabhu balla contemporaneamente in 7 sampradaya, in 7 gruppi diversi. Lo possono vedere solo il re Prataparudra, Raja Prataparudra Laki, Kasimisro, the Guru of Kashmishra. 2 or 3. 2 o 3 persone 2 or sarebbero 3 da they can becare. see that Bhagavan at a time affluence. Bhagavan at a time dancing in 7 Che sampradayas. contemporaneamente Mahaprabhu balla in 7 gruppi diversi. Tutti Everybody pensano, understand, everybody think. oh, Everybody understand that Mahaprabhu Mahaprabhu balla dancing in con awesome. noi, ci ama. Everybody understand that Mahaprabhu only dancing in Mahaprabhu awesome balla way, solo because con Mahaprabhu noi loved me perché ci very ama much. tanto. But actually not Ma in that. realtà Mahaprabhu non led era 7 così, sampradaya, perché ballavo then con tutti i is 7 visible. sampradaya. Two, E questa sua those opulenza è stata devotees whom mostrata Mahaprabhu a allowed. coloro a cui Mahaprabhu Mahaprabhu allowed lo ha Jogoman. permesso. Bhagavan is Jiva Goswami writing in Pitizambhava. Bhagavan is Prakashata Shakti. Bhagavan self-manifesting Shakti. Saprakashata Sakti. Don't understand. Self-manifesting Shakti. La, Suppose Bhagavan is la there, Shakti standing. We automanifestata. cannot see. Supponi c'è Bhagavan Suppose qua, Bhagavan is standing ma non here. possiamo We cannot see. vederlo. But when Bhagavan quando is Prakashata Shakti Yogamaya Yoga can Maya help me, ci then aiuta, you can see allora Bhagavan possiamo reach here. vederlo. Otherwise you cannot see. Altrimenti non possiamo Invisible. vedere, è invisibile. This is Saprakashata Shakti, Saprakashata Sakti self-manifesting è una power, Shakti going to automanifestata. give Kripa to somebody, then and only Se then he questa can Shakti dà discover Kripa a Mahaprabhu qualcuno, dancing allora in 7 sampradaya. questa persona Always può no. vedere, può scoprire che Mahaprabhu balla contemporaneamente in 7 gruppi Raja Prataparudra diversi. gone mad because E il from re the very beginning, Prataparudra, you know, impazzito. Raja Prataparudra always requesting to all devotees, please arrange my meeting with il re Prabhu. Prataparudra Please arrange my meeting with chiedeva Prabhu. sempre ai devoti, per Please favore, arrange my meeting organizzate with il mio Prabhu. I like to incontro meet. con Mahaprabhu. But Prabhu said no. Ma Prabhu I can never meet with king and non woman. dava il suo I cannot consenso, meet diceva with che non king poteva and woman. incontrare Woman, con il sannyasi re cannot e see, con le donne and e con le persone King, materialiste. all material man, king. Sannyasi should not go in front Sannyasi of non devono king, incontrarsi king, con everything, ministri, con or re, but con for donne. Gauranga Mahaprabhu's Prachar Ma Dharma, per la predica di we can- Gauranga this Mahaprabhu separate. noi possiamo farlo, questo è un Prabhupada altro used to discorso. call Come C.V. Prabhupada Raman on chiamava main Sivi basis. Raman One kind of o teaching altre technique. persone, questa è una tecnica Technique, nothing. di predica. Personally, no need. Personalmente So that Gaudiya non c'è Mata bisogno di Prachar can be incontrarsi done con massive queste way. persone. So you see, Raja Prataparudra actually is very lucky, Il re Prataparudra era molto all fortunato. devotees like, Rai Mahashaya requesting Mahaprabhu. Tutti i devoti, Rai Raja Mahasaya, is chiedevano a Mahaprabhu, dicevano, lui è un devoto, perché non gli concedi il tuo darshan? Perché non lo benedici? Mahaprabhu rispondeva, ma lui è un re, come posso incontrarlo? Io sono sannyasi, tu lo approvi, dici che è buono, no, io non lo devo incontrare. Quindi Mahaprabhu voleva evitare sempre. Like to get some way out so that he need not meet with king. What to do? Devotees are requesting Ma tutti i devoti chiedevano sempre, Mahaprabhu devi incontrarlo. Alla fine, by the request of per all la richiesta di devotees, tutti i devoti, Mahaprabhu agreed. Mahaprabhu Okay, ha dato il but suo I can consenso. Ha meet detto, with va bene, in such a way lo so posso that incontrarlo, outside people ma in un cannot modo blame che le me. persone What esterne is that non way? possano Mahaprabhu, I come to biasimarmi. the point. The mood of Rupa Goswami, Il sentimento di Rupa Goswami, feel. Mahaprabhu dancing, and what was Mahaprabhu dancing in quando front of Mahaprabhu Rathayatra, ha ballato what was the exact feeling davanti of- al what Jagannath, was the qual exact era feeling of il Rupa sentimento Goswami? esatto? Mahaprabhu dancing in front of Rupa Rathayatra Goswami with infatti. Radha. Mahaprabhu ballava What is the mood? con What is the mood Radha of Radharani? Qual è il mood di Mahaprabhu- Radharani? Mood of Radharani is that Mahaprabhu with this mood, Mahaprabhu con questo crying and dancing, sentimento what is that mood? piange e That balla. as if we meet Krishna at Kurukshetra. È come I quando can explain this sloka. Radharani e After that I am Krishna si going to incontrano bring in Krishna in Kurukshetra e Radharani pensa we che are poi restless, we porterò are mad. Krishna a Without Krishna we Vrindavana. cannot stay. Noi siamo Vrindavana irrequiete, chalo, senza di Jai Krishna non Jagannath. possiamo Follow. stare.
I can explain this sloka Posso after. spiegare questo Now, first sloka of all, this dopo. lila is very Questo important. lila è molto importante. Mahaprabhu dancing in front Prabhu of balla Ratra, davanti going to al expose carro his di own Jagannath, lila. svolge questo After that, passatempo. after the Ratha Yatra mane, Rath, I mean Jagannath Rath going from Quando il carro di Balagandi. Jagannath va Balagandi, in you know, one Balakandi, place, they are all poor è un man, rich posto man, dove anybody. tutte le persone povere, ricche, qualsiasi persona Rule, actually rule set by può offrire Jagannath. qualsiasi cosa a Jagannath. Questa è una regola di Jagannath. Any poor man, they cannot get entry Perché into non tutte le Jagannath persone temple. sono permesse all'interno di Jagannath Tempio, perché sono da una casta bassa. Or anything, fruits or flower, Possono offrire anything they can offer from la outside. frutta da Suppose fuori. Jagannath is there in Ratha and they are taking coconut. Prabhu, please E take. lì loro In Jagannath, it is gli the possono instruction of offrire Jagannath. diverse At the cose. time of Questa Ratha è Yatra, le istruzioni there di is no Jagannath, restriction. che al tempo Anybody going di to Ratha offer Yatra, anything to me, qualsiasi persona voglia offrire a me any qualsiasi poor cosa, io man, lo any accetto. outside Questa è man, l'istruzione they di can offer to Jagannath. Jagannath, Jagannath is going to take. Okay, give me. Follow. When the place Balagandi, when Jagannath Rath Quando il reaching carro di Balagandi, Jagannath then after è that giunto a questo Mahaprabhu luogo, and his Parsad, they are going to take Mahaprabhu con i rest in suoi Balagandi associati Uddan. There is one Uddan garden, vogliono very nice riposare, garden. vogliono There actually Mahaprabhu entered in stare in garden, questo giardino. all devotees also entered in garden, and all devotees they are under tree. si mettono They are sotto gli taking rest alberi on per lawn, riposare. lawn, grass. They are taking rest. Mahaprabhu also taking Anche rest there, Mahaprabhu, because after dancing for 4, perché hanno 5, 6 ballato hours, 4-5 ore, expects, e Mahaprabhu going to express this kind fa of questo lila. passatempo, As if I am also come se tired. lui si Mahaprabhu fosse expresses anche this kind of like stancato, human being. come se fosse un Mahaprabhu uomo going to take rest ordinario. there, and by the instruction of Kashi Misro, Per le istruzioni di Kashi and Mishra, all our Kashi Misro and all Mahasai, Mahasai, they all giving tutti instruction loro to king. hanno dato le Raja istruzioni Pratabuddha, al re you Prataparudra. cannot show your Tu non you puoi, cannot show your king apron, king base. non puoi venire qua You can put it nelle outside vesti da ordinary re. base, like Niskinjan Devi Sadhu. venire qua come un You vestito put da on sadhu, da all, Niskinjan. dirty cloth, like Metti Niskinjan Sadhu, vestiti you can approach semplici, and catch the come se lotus fossi feet of Niskinjan Mahaprabhu, Sadhu. and Prendi i Mahaprabhu piedi can di give loto you di kippa. Mahaprabhu, e allora Mahaprabhu ti Because darà I la already know, misericordia. you already know, they Aham Bhakta Prana Paradhino. If Bhakta, if devotee is going to Se i approve, devoti if danno le benedizioni a qualcuno, then surely you se can i get devoti darshan of Bhagavan. promettono che riceverai il darshan di Bhagavan, allora sicuramente riceverai il darshan di Then you can Bhagavan. get. Approval by pure sadhu, it is mean 100% Questa è l'approvazione di un puro sadhu, So this è way 100% actually when you know, perfetto. all devotees speaking, no problem. Tutti i devoti Now dicono non c'è Prabhu is problema, not ora in ecstatic Prabhu è feeling. in un sentimento Mahaprabhu estatico, going to sleep there. You sta can per go and dormire, catch the puoi lotus andare feet a of prendere i Mahaprabhu suoi and piedi di massage, loto, and go on massaggiare starting Bhagavatam e recitation recitare of Gopi Gita. Gopi Gita. You can go and recite Gopi Gita, Prabhu can embrace you. E il Prabhu ti può abbracciare, tu non sai il sentimento di What mood is there Mahaprabhu. inside the heart of Mahaprabhu? What mood? Che sentimento è lì nel cuore di Mahaprabhu? Solo i devoti possono capire, Sarva Goswami, Rai Mahasai. Loro sanno, ecco perché loro insegnano in questo modo Raja, il re Prataparudra. Il re Prataparudra ha chiesto benedizione a tutti i devoti. Finally, Prataparudra with great power, È potenziato dalle loro benedizioni, dalle benedizioni degli associati di Mahaprabhu. Ha incominciato a massaggiare i piedi di loto di Mahaprabhu e cantare Gopi Gita. Kalmasapaham Savana Mangalam Simadatam Bhubiginanti Te Bhurirayana.
First starting ki Jayate Dikam Janmana Brajo Sat Indira Shashadatrahi Daita Dishatam Dikshutabaka Tvaidita Sabo Tvang Vichinvate Tvaidita Sabo. Asabo mean? Asabo, you know, Sanskrit word. Tvaidita Sabo. Sanskrit is the place. Bhakkara jai. Tvai plus dhita asabo. Asabo means always pran, water, sand, always bahubachan. Acqua, prana, sikata, sabbia, sand, bali, queste parole always si usano bahubachan. sempre al plurale. Never single. Pranaha. Pranaha, always bahubachan. Pran never single. Plurale. Pran never Prana single, no. anche, non è mai in singolare, Always. sempre in plurale. Tvai dhita sabo, tvai mane tomate, in you. Our heart stolen by you. Il nostro cuore Our è heart, rubato da Gopikas, te. they are I Gopika speaking, lo dicono. oh our Lord, our Prabhu, Oh, Prabhu, our beloved il Prabhu, nostro amato our Prabhu. heart already Il stolen by nostro you. cuore è già stato rubato da Tvai te. dhita sabo, twang vichinvatve. Now our heart stolen by you, and we are searching you in forest E to noi forest. Where you are. cerchiamo te in We are questi going to die. boschetti. We cannot live Non without possiamo your Kripa. vivere senza la tua Follow this way. misericordia. So when Stiamo per morire. when E quando Prataparudra massaging the legs massaggiava i and piedi di singing loto his glories of this, di Mahaprabhu e cantava le glorie di Gopalita, di Gopi Gita, Tapta Jivan, Bas, allora Prabhu now break his sleeping. Mahaprabhu si è svegliato subito. Who going to give me Amrita? Chi mi sta dando questo Bless and nettare? rest. Sei tu, e allora l'ha I have abbracciato. nothing to Non give ti you. posso I am dare a niente, sannyasi. non ho un centesimo, sono un sannyasi, tu mi hai dato così tanta I amrita, give more così tanto kitchen nettare. alungon. Buridha boli dilen alingon. Buridha mane Buridha vuol dire you have given a tu mi lot. hai dato così tanto, You have given a lot. I have tantissimo, e nothing io to pay non ho you. niente da I am pagarti, io penniless sono senza un sannyasi. centesimo, un Buridha sannyasi boli povero. dilen alingon. Iha nahi janen yo hoy konjon. Mahaprabhu going to expose in Bhagavad that Mahaprabhu don't know sta how facendo Mahaprabhu finta che giving lui non embrace sa a his chi king. sta Mahaprabhu don't abbracciando. know. Fa Mahaprabhu going finta to show us di non that I sapere. don't know to whom I am Non giving so chi sto abbracciando. with closing Con gli eyes, occhi you give chiusi, embracement. l'ho Buridha, abbracciato. you have done a lot Tu for hai, me. hai fatto I am così not tanto going to give per me, io non ho sannyas. niente da Only I am darti, going to give you solo posso embrace. abbracciarti. Follow. Buridha boli dilen alingon. Iha nahi janen yo hoy konjon. Is king Maharaj. Ma is Prabhu è il king. re, il re. I Prabhu don't know who is dice king. no, non so, non vedo nessun Closing re con eyes, gli occhi with chiusi, Baba base, with full Baba, with full of Baba. pieno di sentimento. This L'ho way, abbracciato. Raja In Pratap questo is modo successful. Raja Prataparudra ha Now raggiunto il crying, successo. now getting the Kripa of Mahaprabhu. Is the Kripa of Prataparudra this way, no? Now I can go back to another lila. Ora posso That tornare ad un Mahaprabhu altro dancing lila. in front of Jagannath. What is the Ma actual Prabhu mood? balla Who can di understand? fronte a Jagannath. Qual è il suo What is the sentimento? Chi actual lo può mood of capire? Qual è il What is the mood sentimento? of actually Jagannath? Who knows? Chi lo sa? And only Sarup Gosai, Solo Sarupa Goswami, Sarup Goswami, Rai Ramananda, Ramananda, and our il Rupa nostro Goswami. Rupa Goswami Pad. Rupa What Goswami is the Pad mood lo of sa. what is the mood Qual of è il sentimento di Mahaprabhu? and Rupa Goswami is Rupa writing this Goswami sloka Pad ha scritto questo sloka. Priyoho Swayam Sahachari Priyo Swayam Krishna Sahachari Kurukshetra Milito Tataham Saradha Tadidam Ubhaya Sangama Sukham Tathapi Antah Khelat Mama Mano Madhura Murali Panchavajushe Kalind Pulina Vipinaya Sprihayati. Follow this sloka. Priyo Swayam Krishna. Kurukshetra Milito. Sam Radha. I am that Radha. And he is that Krishna. Quella Same Krishna. Radha. E lui I am è that quel Radha. Krishna. Priyo Stessa Radha, Swayam Krishna. stesso Krishna. And Kurukshetra Milito. E Priyo siamo Swayam in Krishna Kurukshetra. Sahachari. Kurukshetra Milito. Sham Radhika.
Tadidam Ubhaya Sangama Sukham. Both of us, heroine. Sam Krishna Lo stesso and Krishna same me e la Radharani. stessa But Radha, still, my heart ci is siamo not getting, incontrati, still ma my il mio heart is not cuore getting non è satisfaction. soddisfatto. Still I am not satisfied. I like to get Krishna at Voglio Vrindavan. avere Krishna In a Kurukshetra, there is Vrindavana. so many In elephants, so many Kurukshetra ci horses, sono così those tanti kingly persons elefanti, are there contaminated. That Baba I cavalli, le cannot persone get. I reali. like to get the Baba Non riesco a Vrindavana sentire la where I stessa can get. cosa, voglio avere There lo is all stesso people, bhava. local Ci sono people, così all tante kings and persone, princes radunati, and kings, principesse, all regine. congestion. All congestion where I can get Dove that kind posso of taste. trovare questo I like to gusto? get to there. Voglio In gustare Vrindavan, questo at bhava the a bank of Vrindavana, Jamuna. sulla You riva can della play on Yamuna. flute. We Tu can puoi dance suonare with il you. flauto e We noi like to possiamo get Krishna. ballare con te. Radharani, with this feeling, Con questo sentimento, speaking, Priyaha, Radharani Swayam, dice, Krishna Sahachari, Kurukshetra Milito. Tatham Saradha Tadidam Ubhayo Sungam Sukham Tathapi Antaha Khelat Mamo Mano Madhura Murali Panchama Juse Mano Me Kalinda Vipulpulina Vipinaya Sprihayati. My mind like to la mia get, mente my mind like to go back to vuole Vrindavan andare with a Krishna. Vrindavana. My mind like La to mia go back mente to vuole Krishna. tornare My mind like to go back to Vrindavan. da My a mind like to go Vrindavana back con to Krishna Vrindavan to get that kind of per taste ottenere of Rasa questo, Lila, everything. per gustare Oh, questo Rasa Lila. please go to Prabhu, per Vrindavan. favore, torna a Please come Vrindavana, with torna con If noi. you are not going to Se non Vrindavan, torni con noi a then we think Vrindavana, your kripa is not come. Kripa. allora If you can come to Vrindavan and fulfill, se tu we vieni can, a we can Vrindavana, give us, you possiamo can give us sentire chance che ci to dai la serve tua you, kripa. then we think your kripa Se is abbiamo complete. la possibilità di servirti a What Vrindavana, Radharani is allora speaking? la tua kripa è totale. What Cosa Radharani is dice speaking in Radharani Kurukshetra, in what Radharani is Kurukshetra? speaking? Aner Hidayamon. In Chaitanya Chaitanya Krishnadas Kaviraj Goswami writing the mood. Krishnadas Kaviraj Goswami writing the mood of Descrive il Radharani. sentimento di Radharani. Aner Hidayamon, Hidayamon. Mormon Vrindavan, Mone Bone Ekkoribani. Aner Hidayamon, Mormon Vrindavan, Mone Bone Ekkoribani. Taha tomar charanoddoy, jodi karao udoy, tobe tomar purna kipamani. What do you mean? You understand Bengali? Capite bengalese? Don't Non understand, capite. everybody can. Nessuno capisce. Aner Hidayamon, there what is there in heart, their Quello minds che è are nel spiritual cuore people. But my heart, e there is vive no la mente. space. Nel mio cuore My non heart, c'è there is no space, spazio only Vrindavan. per altro, My c'è heart, if I solo open, Vrindavana. Se you io can find apro only il mio Vrindavan. cuore, c'è solo Vrindavana. Material people, they have so many Le things. persone materiali hanno tante But cose my dentro heart, il cuore, ma if I nel cuore open, di you can see only Radharani c'è Vrindavan solo is there. Vrindavana. Nothing else. Nient'altro. Aner Hidayamon, Mormon Vrindavan. Mone Bone Ekkoribani. My mind, La mia mente and heart, my mind is equal to heart, my mind is equal to heart, and my il mio heart cuore is equal to è uguale a Vrindavan. What do you Vrindavana. mean? Cosa vuol dire? You know Sapete mathematics? la matematica? You don't know mathematics? sapete. Simple mathematics. If A is equal to A B, uguale a if B is equal B to C, uguale a C, then M must be equal to allora 6. per Logic, forza simple A logic. uguale a C. If A is equal to B Logica and semplice. B is equal to C, then A must be equal to C. A uguale a Yes, C. common Questo è il sense. buon senso. Only common sense. Common sense, na? So, Radharani is speaking, Aner Hidayamon, Morma Vrindavan. Now my heart Il mio is cuore è equal to uguale my alla mind. mia My mind mente, is la mia equal to mente è uguale a Vrindavan. Vrindavana. Only Krishna is Solo there. Krishna è lì. Aner Hidayamon, Morman Vrindavan, Mone Bone Ekkorimani. Taha tomar charanodday, your lotus feet. Taha tomar charanodday, jodi karao uday. If you can again come in Vrindavan and play with us, Puoi tornare di nuovo a Vrindavana e suonare il then we flauto take full e kripa. noi possiamo ballare Ours con not. te, allora sì che ci hai dato la tua Now kripa this sloka was totale, discovered by altrimenti no. Mahaprabhu. E allora Sarup Gosai not speaking, our Rupa Goswami ha not speaking to scritto anybody. questo sloka dove descriveva il sentimento di Mahaprabhu e ha lasciato lì all'entrata nella fissura speaking to e non ha anybody. detto niente a nessuno. But Mahaprabhu one day similar, same.
E Mahaprabhu Rupa gone to some place, Rupa Goswami was è not venuto da there. Rupa But Goswami when quando Nam Rupa Goswami explanation, non era lì glorification of Nam, presente. that time Rupa was there. Quella volta But quando this Mahaprabhu ha time, scoperto when la Rupa Goswami was glorificazione outside, dell'Harinam, that Rupa time, Goswami era lì it presente, was ma actually questa volta, Ramasa wanted to quando know Mahaprabhu ha trovato la descrizione del suo proprio sentimento scritto da Rupa Goswami, Rupa Goswami era fuori. which writing you are writing. Then you see Lalit Madhava and Vidagdha Madhava. Two books Ci are sono there. due libri, Foolish people. Lalita Madhava e know Vidagdha anything. Madhava. Lalit Madhava, Vidagdha Madhava. Two books. Compilation. Rupa Goswami are doing by the order of Mahaprabhu. Mahaprabhu ha istruito But when Rupa Mahaprabhu, Goswami di scrivere when questi libri. Rupa Goswami was going to approach Nilachal Dham, Quando Rupa Goswami then near Baleshwar cross, ha Bhadra attraversato cross, Baleshwar, Kotak Bhadra, cross, per strada then verso one Jagannath village Puri is there, c'era un name is villaggio, Sattabhamapur. Satyabhamapur. Rupa Goswami walking, Rupa and Goswami reaching one village, camminava name is ed è Sattabhamapur. raggiunto in questo villaggio. Sattabhamapur, name of the village. Questo è il nome del And there, villaggio. Rupa Goswami are taking rest night E time. lì Rupa And Goswami at night time, ha Sattabhama dormito coming una in dream. notte Sattabhama coming in e dream gli è apparsa and giving Satyabhama instruction to nel suo Rupa. sonno e ha Oh dato questa Rupa, istruzione: "Oh Rupa, you must do it devi separately, not scrivere at due it. libri diversi." Previously, Rupa Goswami wanted Perché Rupa to Goswami compile infatti a voleva same book, compilare Rasa un unico libro, Rasa Tattva. one book, not separately. Non voleva But separare, after ma the instruction, quella notte lì Rupa Goswami wanted to compile one book, very nice book. Of Rasa Tattva, very nice, about the Vidagdha, excellency of voleva compilare heroism, questo libro Vidagdha and su Lalit Rasa Madhava Tattva, all separately, together. un unico But libro. when reaching Lalita Madhava, Sattabhamapur, night time one lady, beautiful lady, appear E di Devi, notte appear in dream and speaking, è hey, apparsa Satyabhama e ha detto: you "Ehi, must Rupa, compile separately. devi compilare Dwarkalila due separate, libri diversi, Dwarkalila dove scrivi separate, and Dwarkalila Vrindavan Lila separate. You should do e it. Vrindavan Lila Then by the order of separatamente." Satyabhama Devi, Quindi Rupa Rupa Goswami Goswami get up and think, oh well, maybe it is the instruction of Devi to compile separately. Then after started questa è writing, l'istruzione di Vidagdha Madhava Satyabhama, and quindi Lalita devo fare separately. Follow separatamente. separately. Then that book compilation, what to speak. Cosa dire? Those Goswami, I they used to Goswami compile books compilavano anywhere. libri dappertutto, Even in forest, anche in night time, foresta di winter season, you are notte, sleeping nella under stagione blanket. invernale, But they are writing books. sopra una coperta. Loro scrivevano Get sempre Bhagavan i is not a libri. matter of Ottenere joke. Bhagavan non è uno Don't scherzo, non think pensare to get Bhagavan che is a ottenere matter of Bhagavan joke. è Don't uno think that. scherzo, non You pensare have to così. give your Dovete life. dare le vostre You have vite, to dovete pay. You have to pagare. give your life, then you can get. Dovete dare le Not that vostre I can vite e do potete ottenere. Non è I che can puoi get fare Krishna, Tila not that. Mala e This così you have to cheat ottieni you. Krishna. This Chi way. vi imbroglia in questo Give modo? Devi everything, dare all tutto, your belongings, tutti i tuoi effetti even your mind, personali, heart, la tua all your mente, belongings, cuore, you will have tutti i to tuoi give, effetti offer personali, to the lotus feet of devi Guru dare ai Krishna piedi loto Bhagavan. del Guru Then Vaishnava only then Bhagavan. you can Solo get allora Krishna. potrai ottenere Krishna. Follow. Segui. Not a matter Non è of uno joke. scherzo. Now, by the instruction of Satyabhama, Adesso, per istruzione di Satyabhama, Rupa Goswami Pata ha scritto separatamente questi due and staying with Haridas Thakur in Bhajan Quindi Kuti. poi In the è meantime, andato da Haridas Rai Thakur, Ramananda Sarva Gosai, or they are coming to visit Haridas Rai Thakur. Ramananda Sarva In the Gosai meantime, Mahaprabhu find this sloka there e in Mahaprabhu sono venuti a in trovare a Rupa rooftop. Goswami. Roof Mahaprabhu ha trovato and questo again taking sloka this place, reading, Mahaprabhu shocked. ed è rimasto stupefatto. Mahaprabhu è Bhagavan, ma comunque Mahaprabhu after reading this sloka shocked. esprime questo And sentimento Rupa di shock. not there. E Rupa Goswami non era lì Then in quel Sarva momento lì. Gosai and Rai Ramananda Mahaprabhu speaking. Mahaprabhu dice: More moner kotha roop kemone janilo. How it is com'è possible? possibile? Mahaprabhu asking to Rai Mahasaya Chiede Mahaprabhu a Rai Mahasaya Sarvdamodar. Sarvdamodar. How Com'è it is possible possibile that Rupa che Goswami Rupa Roop could understand poteva my heart? capire il mio cuore?
How it is possible for Rupa to understand my heart so that he is writing this way? In the meantime, Rupa Goswami In quel momento è arrivato Rupa Goswami was very ashamed, he is shaking the head, you cannot look humble attitude. Oh, I have written this book, I am the writer. Non ha detto, oh, ho scritto io When questo Rama said, who libro. write it? They cannot Rama give sai che answer. chi ha scritto Shaking Rupa head. Goswami non potevo rispondere in modo molto umile. So nice, you know. Oh, è così, è così bello. I have never seen this. Quello che hai They are scritto. Ma i puri devoti vogliono sempre evitare le glorie. They are not going to accept. They know all done Loro by sanno Mahaprabhu. che tutto viene fatto da Mahaprabhu. Harikatha, tutto viene fatto da Nityananda Prabhu. Se qualcuno dice, oh, io sono uno speaker, allora non è uno speaker. Ma Prabhu era molto felice, molto soddisfatto, so happy that I cannot speak. che non posso neanche spiegarlo. Mahaprabhu just reading the sloka repeatedly. Ha letto questo Swayam, sloka tante Krishna volte, Sahachari. rileggeva ripetutamente. Kurukshetra Milito, the sloka repeatedly Mahaprabhu reading and asking, more Muner Katha Roop Kemon Janilo. How it is possible that Che Rupa going to know sa my il mio heart? cuore, conosce il mio cuore. Then Sarvagosai is going to give E Sarva answer. Goswami risponde, Sarvagosai going to Rupapad going to know your heart. Rupapat conosce il tuo cuore. Now it is the conclusion Questo è il Siddhanta Siddhanta Tatijani finale. that you have given full kipa to Rupa. Tu le hai concesso totale kripa. Mahaprabhu asking how it is Ma possible that Prabhu chiede, Rupa knowing all com'è my heart. possibile che Rupa Then Goswami Sarvagosai says, conosce il mio yes, cuore? Swarupa he is knowing risponde, all your heart sì, because conosce il tuo he cuore, is enjoying your full perché ho kipa. ottenuto kripa da te. Sarvagosai giving Siddhanta. Questo è How il it is Siddhanta. possible? He been speaking all Prabhupada Se Siddhanta. io parlo Prabhupada It is sure that Siddhanta, Prabhupada can vuol give me dire che kipa. sicuramente Otherwise not possible ho for ottenuto me. kripa da Prabhupada, Impossible. altrimenti non sarebbe stato possibile. Ma Sarvagosai going to pass this remark. Tatejani, your kipa is full kipa, your full kipa is there on Rupa Goswami, Rupa Bhav. Hai dato, Then Mahaprabhu hai laughing and concesso la speaking, tua yes, totale kripa yes, a Rupa Goswami Padre, ma Prabhu ha risposto previously sì. Rupa Precedentemente meet with me ho incontrato in Rupa Allahabad. in Allahabad. They meet in Allahabad, Rupa Bhav. Ci siamo Rupa Bhav meet incontrati with a me at Allahabad. Allahabad. Rupa Bhav meet with me at Allahabad. But there I was Ero bound to give costretto a Rasa dare Rasatato a lui. Rupa Shikha was done. Rupa Shikha Ma was Prabhu ha done. istruito Rupa Goswami Rupa Shikha was done at a Allahabad. Allahabad. And Sanatan Shikha was done at Varanasi. Ha istruito Sanatan Goswami a Varanasi. And Rupa Shikha was in Allahabad, Dasasamet Ghat. You've been there? Siete stati No lì, need of going. non c'è bisogno You di are already andare, sitting. sei già lì. Sarvatitto, all Tutti i Titto in Tita sono Harikatha. presenti in Fully Harikatha. idiot people. Le persone All sciocche Harikatha che non lo there. sanno, You non don't go dovete andare anywhere. da nessuna All parte. in Harikatha can Tutti i come and Tirtha bless you. possono All apparire in Tirtha. Harikatha e benedirli. Bhagavan speaking himself. Bhagavan lo dice Bhagavan stesso. speaking Lui himself. stesso. Madbhakti yatra gayanti, tattva tishtami narada. My devotee were singing glories of me. My glories, be sure Narad. Narad, be sure. Laddove il mio devoto canta le mie glorie, Narada, sì certo, io sono presente. Glories of Bhagavat. Then surely Laddove il there mio I devoto present canta there. le mie glorie, lì sono presente. Tishtami Narada. Hey Narad, I present there. Be sure about it. So this Dasasamet Ghat, Questo Dasasamet Ghat in Dasasamet Varanasi, in Varanasi, there it was the teachings lì of Mahaprabhu ha teachings istruito of Sanatana Sanatana Sikha was Goswami. done. And this Allahabad A is another Allahabad place. è un altro luogo. Dasasamet Ghat is Sanatana. Another place in Allahabad. There all teachings were done. Mahaprabhu going to expose the secrecy. Ma Prabhu speaking, vuole rivelare questa segretezza. Rupapad, well, you are right. Because I meet with Tu hai ragione, io ho incontrato Rupapad. and there I find he's Ho incontrato Allahabad e ho scoperto Patro. che lui è un When I meet recipiente with Rupa, perfetto, I Patra. find his appropriate pot. Is a perfect È personality. una personalità perfetta. Is a right pot. Lui è un Patra, Jogopatra Patra is the right giusto, pot, Jogopatra, where I can dove io all posso rasa versare tutto il rasa Siddhanta. Follow what Siddhanta. I say. Mahaprabhu Ma Prabhu speaking l'ha detto to Sarvagosai when I meet
Goswami. when I meet Quando ho Rupa incontrato at Rupa Allahabad, Goswami I a discovered Allahabad, he's a nice ho scoperto boy. He's lui an excellent è un boy, recipiente right eccellente, personality. una So I personalità thought it's the giusta. right, it's very good Quindi è opportunity. l'opportunità perfetta. So I wanted E to quindi put all ho Rasa Tattva versato tutto il Rasa Siddhanta Siddhanta in in Rupapad. Rupapad. Ecco perché. Mahaprabhu giving Rasa Tattva to Mahaprabhu ha Rupapad, dato il and Rasa such a way, Tattva a after Rupa giving Goswami. Mahaprabhu speaking to Rupapad, E Rupa, poi gli ha Krishna is the chiesto, ocean of beauty. Rupa, Krishna è l'oceano di I bellezza, cannot speak. It's not oceano di possible rasa. for Io me. non posso Just I parlare want di to give questo, one io ti example. voglio solo One dare un example, piccolo sample assaggino. example. Sample example. Krishna the ocean of mercy. Krishna è l'oceano di misericordia, beauty. della Krishna the bellezza, ocean of del rasa. rasa. How I can explain? Come Not posso possible. spiegare? I'm Questo è bonded impossibile, io soul. sono un'anima Mahaprabhu speaking. condizionata, questo lo dice Mahaprabhu. So, Rupa, at least I ti can give posso one dare test. solo, You open the solo mouth, poco open the poco, apri la mouth, I can bocca, give the ti do nectar solo one. You just un take, pochino di test. nettare, tu giusto per Take the assaggiare, giusto test. per scoprire il I'm done. gusto. Take the test, you know, just to give you a test. Giusto per farti gustare un pochino. Krishna the ocean of mercy. Krishna è l'oceano di misericordia, di bellezza, di eccellenza. Just to give you a test. Io ti sto solo Only to give dando you a test. Only to un po' give you di a test I gusto. give you. Nothing I Non can. posso darti niente. Ek bindu, one drop of Krishna prema. Solo una goccia di Mahaprabhu Krishna speaking to prema. Rupapad. Mahaprabhu speaking to Mahaprabhu ha detto a Rupapad. Rupapad, One drop of Krishna una prema. goccia di Krishna One drop prema of Krishna prema can può inundate inondare the whole tutto il world. mondo. Mahaprabhu speaking. One Una drop goccia of di Krishna Krishna prema prema can può inondare inundate the tutto whole il world what mondo. to speak. This In way, questo modo Mahaprabhu gives all Rasa Mahaprabhu ha Siddhanta dato to tutto il Rasa Now, Siddhanta a Rupa. there is a Siddhanta Questo è il Vichar. Siddhanta Vichar. I can go back Posso poi again tornare, io because sto I'm doing front andando and back. avanti e indietro What perché to non do? posso Lila according mantenere to l'ordine Lila. cronologico. Seriality cannot be maintained. Now I can go Ora back possiamo again to tornare a Gundicha Gundicha Manjan Marjan Lila. Lila. Because if I cannot Perché se go non vado there, lì, se then I non cannot torno lì, non prove posso that dimostrare Rasa che tutto il Siddhanta coming Rasa from Siddhanta Swarup Gosai. proviene da It is Sarupa one kind of Goswami. Questa è honor. una specie di onore che è You stato push me this conferito question, na? Rasa Siddhanta coming from Swarup Gosai a is one Sarupa kind of honor Goswami. given. Questo è una specie It is one di kind of onore. soul Questo è honor, un soul onore honor. unico Giving to Rupa che è stato Gosai. I can conferito go a this Sarupa Lila, Goswami. again I can touch this point. Now, Now, Gambira, Gundicha Mandir Lila, Gundicha Manjan Lila Lila. going on. Then you can remember Potete one ricordare very plain-hearted che c'era un Brahman brahmana molto is going semplice, and giving water to ha lavato onto i the piedi lotus di feet of loto di Mahaprabhu. Mahaprabhu. In that case, Mahaprabhu was busy cleaning Mahaprabhu the era occupato a Singhasana pulire il Singhasanam di Jagannath perché domani Jagannath viene, quindi Mahaprabhu con i propri to vestiti clean the pot of puliva il Jagannath. Singhasanam. Lui è Jagannath. He is himself Lui Jagannath. stesso è Going to Jagannath, show ma us. ci faceva vedere come dovevamo When fare. Mahaprabhu speaking, after cleaning job, cleaning seva is over, Mahaprabhu speaking. After cleaning seva is over, if I find you are Quando having minimum pulire, dust quando finiamo particle, I can give you questo punishment. seva, What se io punishment? scopro You che have to avete eat troppo pizza, poco cake and di everything. polvere, You di have all spazzatura, devotees. io vi punisco. After Colui cleaning che avrà seva, I give meno to di you. tutti di If I spazzatura find minimum dovrà dust particle with your dovrà clothes, assicurare then I can prasade give per tutti punishment. i What dolci. punishment? You'll have to arrange all pizza, Dovrà cake and arrangiare everything for all devotees. I can give you punishment. i dolci per tutti i devoti. Then Mahaprabhu, after cleaning is over, all Poi, devotees are dopo going che to hanno show, finito, Prabhu, I collect tutti this i much devoti dust sono andati da particle. Mahaprabhu per fargli I vedere collect this much dust particle. quanta Everybody polvere saying, hanno raccolto. Mahaprabhu, Mahaprabhu you all gli ha together, detto, voi tutti quanti mettete and see my tutta la dust particle. spazzatura qua Oh e my poi vedete God. quello che ho raccolto All dust io. particles, Anna, they put one side. Tutti loro It is written in Chaitanya hanno Charitamrita. messo Mahaprabhu la polvere, spazzatura da una parte, ma Mahaprabhu da You solo are not mindful. ha raccolto molto You are di più, vuol mindful. dire che No. non... Mahaprabhu ha detto, You non say siete Mahaprabhu, attenti. in the meantime, one very plain-hearted frattempo, Brahman coming and giving water un unto brahmana Lord. molto You know his Supreme Lord? semplice ha lavato i piedi Then di loto Mahaprabhu di speaking, Mahaprabhu hey, perché why sapeva sorrow, che why you are che era why you are il Signore giving water to Supremo. me? Ma Mahaprabhu ha detto, ma Why cosa you give fai? water to my lotus feet in front of Perché, Jagannath temple? perché lavi i miei piedi di You are loto davanti al teacher. He is tempio di Jagannath. Jagannath? Ci voleva insegnare. Is a great Lui è offender. Jagannath stesso, He is ma ci giving voleva water to my lotus insegnare. feet in front Tu of sei un Jagannath temple. offensore davanti al Jagannath Tempio
Where is Sarup? Where is Sarup? Mi lavi i Call piedi. Sarup. Dov'è Sarupa? Sarupa, Sarupa, Prabhu vieni. calling. What happens, Prabhu? Sarupa arriva e dice: che You succede? look. Guarda, What guarda. happens? This Gaudiya devotee Questo- is Gaudiya plain Brahman questo tuo is going to Gaudiya give water devotee on my mi ha lavato on i my piedi di feet loto in Jagannath temple, where I can in fall tempio di down. Jagannath. Now you calculate. Ora pensa tu. Mahaprabhu Tomar Gaudiya kare Tomar atik Gaudiya. pujati. Best sentence Questa should be frase very deve carefully. essere You should watch this esaminata word. molto attentamente. Don't understand Bengali, you can learn Non capite Bengali. Bengali, Foolish. dovete imparare il bengalese. Tomar Gaudiya kare atik pujati. Pujati mane? All foolish activities. Le attività Your sciocche. Gaudiya. Mahaprabhu speaking to Sarup Mahaprabhu Gosai. dice a Sarupa Your Goswami: Tomar Gaudiya kare atik pujati. il tuo Gaudiya Foolishness, they are going this kind of fa queste your attività Gaudiya. sciocche. Our Guru Varga going to Nostro indicate Guru Varga this Tomar Gaudiya ci kare. dice che Tomar questo Gaudiya Tomar mane Gaudiya, Gosal Gaudiya la parola che ha Sampradaya, usato you are responsible. Mahaprabhu, You are ci ha the dato un sole indizio owner. che You are the Sarupa sole controller. Goswami è il Indication capo Tomar della Gaudiya Gaudiya. By Sampradaya, this word, Tomar Mahaprabhu Gaudiya. wanted to specifically show us that Mahaprabhu ci Sarup fa Gosai is the vedere leader. che Sarupa Goswami è il Sarup Gosai is the leader. leader of whole Sampradaya Tutta la of Gaudiya. Sampradaya. If you are going to violate, you are not Se tu Gaudiya non sei devotee. d'accordo con questo, non If you are sei going to Gaudiya violate, you are devotee. not at all Gaudiya devotee. Gaudiya Any devoto. Gaudiya devotee, any Gaudiya devotee, any Gaudiya devotee, anywhere in the world, they must Tutti obey. nel mondo They devono must obey the obbedire le instructions of Sarup istruzioni di Sarupa Gosai. Goswami. Our Il Bhaktivinoda nostro Thakur saying Bhaktivinoda in Prabhupada Thakur e speaking, Prabhupada those who are dicono: not going to prove, quelli those who are not going to prove the approval of, those who are quelli not che going non to prove the ricevono approval of l'autorizzazione di Sarup Sarupa Gosai, Goswami, they are not Gaudiya loro non devotee. sono i devoti Gaudiya. Those who are not going to prove the approval of Sarup Quelli che non Gosai, ottengono those who are not going to l'approvazione prove the approval of di Sarup Sarupa Gosai, Goswami, they have no certificate. loro They have not no non certificate hanno from Sarup avuto un Gosai. certificato They da are not Sarupa actually Goswami, Gaudiya loro non sono i devoti They Gaudiya, are not non Gaudiya sono Gaudiya devoti devotee. I veri. can one speak one and two. So your answer you get. So Sarup Gosai given sole honor. A Swarupa Goswami Sole è stato honor. dato questo, concesso questo onore E Krishnadas Kaviraj di Goswami essere la fonte di Rasa Tattva. Seo taha hoite. Anybody going to know Rasa Tattva, he is also originally going from him. Qualunque persona realizza Rasa Tattva lo può fare solo con le benedizioni di Swarupa Goswami. Disciple of Raghunath Das Goswami Sarup Gosai. What is Sikha disciple? Shiksha discepolo Not di Dikha. Sarupa Dikha from Goswami. Jadunandana Acharya at Diksha home. preso da Raghunath Now, Acharya, Mahaprabhu Yadunanda giving, Acharya a Mahaprabhu casa. going to offer, I can come to this point too. Come posso parlare di tutto? È un argomento così Mahaprabhu going to vasto. offer Raghunath Das Gosai Mahaprabhu unto ha offerto Sarup. Raghunath Das Goswami Sarup, ai I piedi give di this loto boy di to you. Swarupa Goswami. Ha detto: You have to Sarup, take ti do control of. questo ragazzo, devi Follow what I prendere say. cura di lui. So I can come to the point tomorrow. Now, one Siddhanta Vichar you should understand. Dovete Originally, capire questo all Siddhanta Rasa Tattva Vichar, coming from che Sarup originalmente Gosai. tutto il Rasa Siddhanta arriva da Sarupa Goswami, anche se sappiamo che Rupa Goswami e Sarupa Goswami sono eterni, ma comunque è lo stesso concetto come eternità di jiva, di un'anima condizionata. Come possiamo spiegare? Ci sono così tante spiegazioni. È presente eternamente, ma comunque possiamo trovare l'inizio, ma l'inizio non esiste. Il Dhamma è eterno, è stato manifestato da Balarama, ma c'è un inizio? No, non c'è un inizio, ma comunque noi diciamo. Possiamo dire che in quell'anno così il Goloka Vrindavan è stato costruito? No, non possiamo dire, questo è un termine. Arriva da Balarama, Balarama lo manifesta, ma è presente eternamente. Non c'è inizio e non c'è la fine. So now, this Siddhanta is that Jevakichu Jani Seo Sarup Haite. Krishnadas Kaviraj Goswami, anybody knowing Rasa Tattva, originally knowing che from qualsiasi persona che Sarup ha Gosai. realizzato Rasa Tattva lo ha fatto solo per con le benedizioni di Swarupa One Goswami. Kavi, writer C'era from un Bengal poeta di went Bengala there
to è Purushottam venuto Dham. a Jagannath One Puri, a Kavi, Purushottam Dham, writer uno from scrittore Bengal. di Bengal Bengalia. went there in Purushottam Dham. He writes some. He Lui ha wanted to scritto write some glories le of glorie di Jagannath. Jagannath. He wanted to write some glories of Jagannath. He already writing. He already writing. He He wanted to Ha wanted scritto to show queste it to glorie e le Mahaprabhu. voleva far leggere a Mahaprabhu. Our Bhagavan Das is very good. His Nostro eternal Bhagavan Sarupa is Das, there. He is la sua eternal. Swarupa This is also eterna. eternal. Another Sarupa in Questa Krishna Swarupa è Lila anche eterna. is actually In Krishna Lila è Gopa Balak, coward è boy. un pastorello. Follow, coward boy. They They all Tutti request loro Mahaprabhu. They all chiedono request Sarupa Sarup Goswami. Goswami. So we like to show this writing, Ti very vogliamo good far writing. vedere questo, We like to show it questo to Mahaprabhu. scritto, Mahaprabhu lo can become vogliamo very far happy. leggere anche a Mahaprabhu, Sarup può Goswami diventare saying, molto soddisfatto di questo. Sarupa Goswami dice, it is the instruction of questa Mahaprabhu. è l'istruzione di Mahaprabhu. It is the standing instruction of Mahaprabhu. What is the standing Qual è instruction? questa istruzione? It is the standing instruction of Mahaprabhu that Che anybody going qualunque to write or persona read vuole anything leggere fast, qualcosa a they Mahaprabhu, should read prima di in tutto front of devono Sarup Goswami. leggere a Sarupa Anything, Goswami. anybody coming, Qualsiasi cosa, qualsiasi anybody coming in scritto, front of Mahaprabhu with any writing or con anything, qualsiasi scritto, they must read in front of prima Sarup devono Goswami, in front leggere of Sarup Goswami fast. davanti a Sarupa Goswami. It was the rules. It was the instruction of Questa Mahaprabhu. è Anybody l'istruzione di going to bring some Mahaprabhu. writing, they Qualsiasi must scrittura, first go to Sarup Goswami to get prima devono approval. ottenere If Sarup Goswami l'autorizzazione going to approve, di then they Sarupa can have Goswami. the chance to Solo go dopo to questa recite autorizzazione in front of possono Mahaprabhu. recitare Follow what I davanti a say. Mahaprabhu. This was the Questa era la rule. regola. So everybody is speaking. E tutti Sarup chiedevano a Goswami, Sarupa no, Goswami, possiamo we andare can da arrange Mahaprabhu? Sarupa reading Goswami ha detto no, that his writer, organizziamo la the lettura writer can read today afternoon nel time. pomeriggio. Today afternoon time we can all together can sit and we can recite, we can hear. E Follow possiamo what I say. ascoltare. Then Sarup Goswami is sitting very humbly, Poi and Sarupa that Goswami si è material seduto Kavi in modo is no molto spiritual umile. 100%. Poi questo He poeta is reading materiale, and 1 or 2 materialista, lines already recited by him. ha Then recitato Sarup Goswami become fire. una o due righe e Sarupa You Goswami è material diventato Kavi have no fuoco. knowledge Tu about sei poeta Rasatattva. materialista, You are reciting, you non have hai committed conoscenza offense del at rasa the lotus feet of tattva, Jagannath hai and commesso Mahaprabhu. offese ai piedi di loto di Mahaprabhu e di Jagannath. Mahaprabhu inside. Mahaprabhu era dentro, Nobody allow Mahaprabhu to know it. non Outside, sapeva outside niente quello che veranda. stava succedendo lì. Radhakanto temple. Outside, more outside. Gambhira, more interior. Outside. They are hearing. Sarup Sarup Goswami becomes very Sarupa Goswami è diventato fire. molto arrabbiato, ha parlato You molto have no pesantemente, Rasatattva non knowledge. conosce il rasa You have tattva. no Siddhanta Virod. Qua c'è Siddhanta Virod, c'è Rasa Bhas. Gyan, who is not having any knowledge about Rasa Tattva, Rasa Tattva Gyan, Rasa Bhas, Siddhanta Virod. Siddhanta Cosa vuol dire means Siddhanta Siddhanta Virod? Virod means it is not Vuol right dire che il Siddhanta. Siddhanta non è Siddhanta corretto. Virod means Siddhanta Virod means ki? Virod Virod vuol means dire Siddhanta Virod un means Siddhanta is not contradictory, Contraddittorio. not right. And Rasa Bhas means E Rasa Bhas one cosa vuol rasa which dire? intersect other. Cut, no symmetry. Like Rasa Yasodama Bhas vuol watching dire Rasa che Bhas. It is Rasa Tattva. una Rasa razza Bhas. si mischia con It is un altro. Yasodama Per esempio, cannot- Yashoda madre non può partecipare al rasa lì perché lei è l'imbazzale rasa. No. Non è It's Rasa possibile, Bhas. quindi questo è So Rasa Siddhanta Bhas. Virod means contradictory Siddhanta. Quindi Siddhanta Virod è il Siddhanta Sarup contraddittorio, Goswami, it is written Rasa in Bhas, Charitamrita. Siddhanta Sarup Goswami became very angry. And speaking Rasa un Bhas, rasa si mischia con un Jar altro, nahi gyan. con un altro Says, rasa. fool is going to write poetry? Foolish. Lui è sciocco, vuole scrivere Very poesia fire. senza sapere Go il rasa Siddhanta. and take the association of pure Vai, devotees. associati con i Yeah. puri devoti. গৌরাঙ্গের ভক্তগণের নিত্যকর সঙ্গ গৌরাঙ্গের ভক্তগণের নিত্যগণ all the associates of Gauranga Mahaprabhu, you go and take their association. After that you can write. Why you are taking trouble to write now? Foolish. Adesso non puoi You have no scrivere, Rasa adesso Tattva Gyan, non nothing. conosci il rasa tattva. Sarup Goswami was so fired up. Era così arrabbiato. The writer, he Lo became scrittore cranial bog, è diventato una gru.
Si era così vergognato. You don't know Rasa Bhava also Tattva, you are going to explain. Non conosci Rasa Tattva, vuoi Foolish? spiegare qualcosa? No? Via. Take the association. Associati con i puri Try to devoti. take the association of pure devotees of Gauranga Mahaprabhu. Then after that you can get the conception of Rasa Tattva and Siddhanta, then you can write. Puoi concepire che cos'era Siddhanta e allora puoi scrivere. Balo yopi jadanugraha tarennara matograham dapto siddhanta sagaram. What is this? What is this? Siddhanta, written by Krishnadas Kaviraj Goswami. Lo ha scritto. What is Qual è il Siddhanta? You Siddhanta? speak. What is written? Ditemi, cosa c'è scritto? Balopi, even a small Anche baby, un bambino like piccolo, Karnapur, come small Karnapurna, baby, is speaking può Siddhanta. parlare Siddhanta. Sri Chaitanya Prabhum Bande. Balo Balo Opi. Opi means still, though he is Anche Balak, se very sei small piccolo, one, till he can cross over the può ocean of attraversare Siddhanta l'oceano by the mercy del of Siddhanta per Gauranga. la misericordia di Gauranga. Such excellent mercy. Questa è la misericordia What is it? eccellente. So what Krishnadas Kaviraj Goswami writing? Cosa scrive Krishnadas Kaviraj Goswami? Sri Chaitanya Prabhum Bande. Balo Opi Jadanugrahat. Tarinnana Matograham. Bapto Siddhanta Sagaram. Siddhanta Sagar is Siddhanta full of Sagara, l'oceano di Siddhanta, Nokromako. Sark. è pieno di squali, Sark. Whale. di balene And e di crocodile, coccodrilli. all there. When to grabs you, and you can cross over the Puoi Siddhanta Sagar attraversare very easily. questo oceano By the per la mercy of misericordia di Gauranga. Gauranga. Then Swarup Goswami become very Poi happy. Swarupa After Goswami, that, after chiding, dopo aver rimproverato never mind. questo poeta, First le ha detto of all, non ti try to preoccupare, do prima di bhajan. tutto fai il bhajan, Don't pass lecture. Cerca Try to develop bhajan. Try to do bhajan. After realizzare that, you can Siddhanta. Then you can e poi speak. puoi parlare, altrimenti no. Memorize, you can memorize Puoi something, memorizzare speaking qualcosa, or parlare, clapping and money. ricevere applausi, Not harikatha. ricevere donazioni, questo Then non è Swarup Goswami Harikatha. speaking. Poi Well, Swarupa Goswami though le ha you are detto, making so many va mistakes bene, in anche your se hai writing, fatto but così tanti still, errori, Shuddha comunque Saraswati Shuddha going to Saraswati appreciate ti you. apprezzerà, ti Then darà le after that, Swarupa benedizioni. Goswami Follow you say? Then Mahaprabhu, it was the rules, it was the standard in standing Questa era la instruction. regola. Anybody coming with any writings and Siddhanta, first of all, he will have to approach Dovevano Swarupa prima Goswami. approcciare If Swarupa Swarupa Goswami Goswami. is going to approve, Se then Swarupa and only Goswami then he autorizzava can approach la Mahaprabhu, not la before that. scrittura, So, allora la you know, persona Swarupa poteva Goswami is the approcciare fountainhead. Mahaprabhu. Swarupa Goswami is the still Anche today. oggi You can say possiamo Swarupa Goswami not dire there. So Swarupa what? Goswami adesso non è Swarupa presente, Goswami not there, but Swarupa Goswami is that fountainhead. Any acharya, ma lui any acharya, any sadhu, any acharya going to guide some big society, qualsiasi if he is not acharya che ha enjoying fondato his Siddhanta Vichar, una not going to società enjoy e la the Kripa of Swarupa gestisce, Goswami, he is deve not going to get the ottenere approval le benedizioni of di Swarupa Swarupa Goswami. He is Goswami. not Se non perfect ottieni acharya. questo certificato da Swarupa Goswami, non è One un example, acharya given perfetto. there in Chaitanya Charitamrita. One example given in Chaitanya Charitamrita. Like you are going to carry some gold to the goldsmith shop. You know, Se portate goldsmith shop, l'oro at a goldsmith shop, da uno I like to say, orafo, I like to sell this gold. Then what goldsmith shop what can do? Goldsmith shop can take the Orafo gold. prende questo And there is oro one stone. There e is che one con una, stone. con He una like to pietra take this, speciale take this, sfrega questo take this, oro per you capire know, gold. se questo oro rub è with a puro stone. o impuro. Special tune. Koshtipato is kasauti. In Hindi is a kasauti. Koshtipada mane Costipata vuol one dire kind of special, questa pietra one speciale kind of special tool attraverso by quale the help possono of which capire you se can l'oro understand this gold is puro pure o meno. or Se contaminated ci gold. sono le Follow what I say. contaminazioni. Any acharya, don't fight with anybody. It is my Non Siddhanta. fate polemiche su I heard questo from Guru Siddhanta. Bhargava. Io ho sentito Don't questo fight with Siddhanta anybody. dalla nostra Guru Anywhere you Bhargava. go, anything you hear, Qualsiasi any luogo tu activity, vada, Charan, if you qualsiasi see, attività you tu have to think veda, what is the devi efficacy sempre of ricordare Swarupa Goswami. lo standard di Swarupa Goswami. You can look back to the efficacy of our. If you find not Se going to vedi tally, surely he is not perfect acharya. che le So attività
non sono conforme allo standard di Swarupa Goswami, vuol dire che non è un vero acharya e il Siddhanta è inventato. Finché un acharya non riceve il certificato da Swarupa Goswami, non può essere chiamato Gaudiya Acharya. Non posso parlare in dettaglio. Because for Raghunaga Bhajan, this Siddhanta Vichar is very important. Questo Siddhanta Vichar per Raghunaga Bhajan, questo Siddhanta è molto importante. Raghunath Das Goswami, dopo aver fatto così tanti tentativi per scappare di casa, e poi finalmente per la misericordia di Nityananda c'era riuscito. Ed è andato a Purushottam Dham in Gambhira Mandir. E Mahaprabhu ha detto a Govinda: guarda, lui ha camminato tutta questa distanza da Bengala a Orissa, solo 2 giorni, ha preso un po' di latte, per favore dagli un po' di prasada, fallo fare il bagno in oceano, prendi cura della sua salute. Then ripetutamente Raghunath Das Goswami Raghunath Das Goswami always wanted to request voleva Mahaprabhu, sempre but not directly. richiedere a Mahaprabhu, ma non direttamente, perché Mahaprabhu era molto severo, quindi approcciava Govinda o Swarupa Goswami, diceva: io voglio un'istruzione diretta dalla bocca di loto di Mahaprabhu. Because I already told when Raghunath reached that place, Gambhira, then Swarupa Goswami already offered this boy, offerto questo ragazzo unto the lotus feet, offered a Swarupa Goswami. I know Raghunath Goswami unto the lotus feet of Swarupa Goswami. Already offered. But still, Ma comunque, ripetutamente Raghunath Das Goswami insisteva che voleva ottenere queste istruzioni da Mahaprabhu. I already offer you. E poi Mahaprabhu unto the lotus feet of Swarup. Le ha detto: io ti ho già offerto ai piedi di loto di Swarup. Swarupere tomar upadeshta kore dilo. I make you Swarup Gosai, I make Swarup Gosai advisor. I make Swarup Gosai your advisor. Why you are going to ask me again? Perché chiedi a me? Well, Swarup Gosai singing Prabhu. E Swarupa Goswami rispondeva: Prabhu, comunque vuole sentire qualcosa da te. Prabhu dice: va bene, io gli ho già detto che Swarupa Goswami è il suo consigliere, lui sa così tanto, ma comunque se tu Raghunath hai così tanto fede in me, posso parlare. Gammo katha na sunibe, gammo batta na koibe, gammo batta na sunibe. ভালো না খাইবে আর ভালো না পড়িবে আমানি মানো ধইয়া সদা ব্রজে মানুষে কৃষ্ণ নাম লবে but speaking that is the basic instruction of Raganuga Bhakta. That is the basic instruction for Raganuga devotee. That is the basic instruction for Gauriya devotee. We are from Gauriya Math. Noi siamo we have this kind of Siddhanta Vichar. Della Gaudiya Math, abbiamo questo Siddhanta Vichar. Tu senti attrazione per soldi, donne, e pensi che puoi venire a fare Raganuga Bhajan? Pensi che è uno scherzo? Cosa pensi? Io sono così severo perché Mahaprabhu è severo, perché Prabhupada è severo. Vai da loro e lamentati con loro che il mio comportamento è cattivo. Io non posso far vedere questo tipo di amore che ti può far diventare una scimmia. Non posso farti mostrarti questo amore che ti fa diventare una scimmia domani. Puoi andare via, non devi ascoltare da me. Io ho già nominato Swarupa Goswami tuo consigliere, ma comunque se vuoi ti dico qualcosa. Se vuoi diventare un devoto Gaudiya, non puoi parlare delle cose materiali.
Devi smettere tutte le discussioni materiali. You can stop hearing material talkings. You can Devi stop smettere hearing di material ascoltare le talkings. cose You can stop materiali. hearing material talkings. You can stop speaking material talkings. Non devi né parlare And you né should not expect ascoltare nice prasadam. Sweet delle cose ball, materiali. chanarasa, Non devi aspettare un no! prasada Like Raghunatha squisito Gosai. come Raghunatha You go through the Goswami. life history of Raghunatha Gosai to understand what should be the yardstick standard Leggi la of a vita, Raghunatha devotee. la storia You della go, vita di Raghunatha Raghunath living Goswami. life, how poor way. Quanto puro Raghunath, era lui. First of all, Raghunath was doing Cosa ha begging fatto from Raghunath? outside Jagannath temple gate. All'inizio Night time, those lui panda going to home. elemosinava Mahaprabhu. alla porta del one day tempio, asking, quando i panda "Are tornavano a Raghunath, casa, what eating?" le davano qualcosa. Mahaprabhu taking something. Ma Prabhu diceva a Swarup He thought Goswami, it cosa fa necessary, Raghunatha and Goswami? he Swarup thought it fit rispondeva, to go and lui, stand in Jagannath temple lui è gate, andato and lì whatever Madhukuri somebody all'entrata giving, well, very good. del tempio Jagannath, Mahaprabhu said, very good, e qualsiasi nice. cosa le offrono, Madhukari, After some Diksha, day, maybe lui 1 month, 2 months, lo accettava. what is the case of Poi, Saru? dopo 2 What mesi is the case of circa, ma Prabhu Raghunath? chiede di nuovo, Your qual è la Raghunath, condizione di Sarupe Raghunath? Raghunath. What is the case? E Swarupa Prabhu, risponde, he was begging there, Madhukuri at gate, prima but he thought it is elemosinava also not all'entrata good. del tempio, ma So poi ha he pensato took che non era decision to tanto, go to tanto Chhatra. bello, e quindi è Chhatra andato means in Chhatra. where there is one man going to distribute È un rice. luogo dove One place is distribuiscono il there, riso inside a Jagannath tutti temple. I many times sadhu. go. Io sono andato lì One tante king volte. there C'era in un one re state. He in after uno death stato indiano. put all property, Lui ha his lasciato whole tutta la life, sua proprietà, whole life is gone from this material. Lui ha lasciato il For still corpo, in his name, ma every day we sadhu, ad whenever we oggi go, a we are suo taking nome prasad. distribuiscono prasada. Allotted Quindi money. questa era la They are sua, bringing la Jagannath sua prasad, volontà. they are giving it. Ha dato So, via it's called Chhatra. tutta la sua proprietà per So questo Saru Gosai scopo. asking to Saru Gosai, E quindi hey, what is ma the Prabhu ha chiesto a condition Sarva of Goswami qual è la condizione di Raghunath. Raghunath E took adesso decision lui ha not preso to la beg in decisione vain, it's di very non bad. elemosinare So alla he porta took del decision to tempio, go to all'entrata, e quindi and rice, adesso va you know, lì, in Chhatra, where rice is being distributed, lì dove there is distribuiscono going. il riso. Very good, nice. Ma Prabhu ha risposto And molto here, bene, molto bene. The father of Raghunath Das Gosai, the Il padre father di of Raghunath Das Gosai, Goswami. very important Siddhanta. After that I can Questo stop. Siddhanta è molto importante. Very rich. Raghunath Das Il father padre and mother, they are rich like e Indra. la madre Indra, no? di Raghunath Das Goswami erano Indra, molto so ricchi, rich. come Indra. When the boy is out of control, Quando il ragazzo when the boy is è out of uscito fuori control, already gone to controllo, Purushottam è Dham, andato what to do? a Purushottam Then, Dham. The father of Raghunath Das Gosai Il said padre huge amount of money. ha dato Huge amount tanti of money, soldi, golden coin, give, le monete going d'oro, to ha keep dato with a servant. a un And sending servitore the servant to e the l'ha mandato Purushottam Dham, he a said, Jagannath as Puri. and when necessary, E le ha my detto, son quando going to c'è spend money, bisogno, you se can hand over the mio money to figlio him. vuole comprare Follow what I say. qualcosa, tu dagli questi Because soldi, anyway, così li può directly usare, you take money, perché direttamente maybe non prende some necessary, soldi. you can keep the money Magari with avrà you, you bisogno, can e be quindi live there in tu, Purushottam. se lo And then you scopri, can keep a gliele close devi watch. dare. You Tu can stay in puoi Purushottam osservare, Dham, at the same guardarlo, time you can keep a close watch on Raghunath activity. If you need money, e you nel can give momento del money. bisogno dagli i Then soldi. Raghunath Das Gosai what to do by the request of father and E mother. quindi Raghunath Das Finally he is going to Goswami take money from that man ha and not accettato going to questi take even a soldi, single ma non ha pice. preso neanche Raghunath un Das Gosai, centesimo what per se happening? stesso. Raghunath Das Gosai Cosa ha thought fatto? it is the money of my father and Ha pensato, questi sono soldi brother of the elder brother of my father. del mio Hiranyagopurdhan, zio, di both Hiranyagopurdhan, brother. So I e can del do mio one padre, quindi posso This fare una money I cosa. cannot take any single price. Io non posso I can do prendere one neanche thing. un I can centesimo, invite io posso Mahaprabhu. invitare Every Mahaprabhu Dvadashi, ogni I can Dvadashi, invite Mahaprabhu with Jagannath. quindi posso invitare What to do? Sarva says Raghunath prasada. want to invite you in E Swarupa prasadam. He wanted to arrange ha your informato prasadam, Mahaprabhu. what to say. Well, Raghunath actually Raghunath want to vuole arrange invitarti what per to do. prasada, e Mahaprabhu Okay. dice ok, va bene, cosa fare? Because Andiamo. Raghunath, na, is Raghunath. Perché Raghunath? Okay. Ok, va bene. After some day, Raghunath stopped. Dopo qualche giorno Raghunath, after some day, he l'ha fatto continued per for qualche some time. periodo. Raghunath Das Gosai continued for some time. After some period,
Raghunath stopped inviting Maharaj for Raghunath non ha prasada. più invitato Mahaprabhu per Then after some prasada. days is over, Mahaprabhu Poi, asking, dopo giorni, Mahaprabhu ha chiesto a Swarupa Goswami, Raghu not Swarupa, inviting ma me Raghu non anymore, mi why? sta invitando più. Cosa è successo? Raghu Perché? not inviting me Non mi anymore, sta why? invitando, perché? Swarupa is saying, Prabhu, Raghu E Swarupa thinking risponde, you are proprio not satisfied Raghu because pensa this che non is sei material man soddisfatto there. perché queste You persone cannot a say cui appartengono no. i soldi You sono cannot say no materialiste, at the same time. You Vishaya, are quindi not tu non puoi satisfied inside rifiutare, heart because they are ma non sei material neanche man. soddisfatto nel Right, cuore. very Giusto, good. giusto, ha detto bene. Vishoir anna khaile molin hoy mon. Data bhokta uvair molin hoy mon. Very nice teaching you get. Questo è un insegnamento Mahaprabhu molto speaking bello. well. Raghunath Ma Prabhu ha detto, ora, Now today Raghunath may oggi, understand my heart. Raghunath ha capito il mio Right. cuore. Giusto. Material person going to give you Se una donation, persona don't materiale take. ti vuole dare Foolish, don't donazione, take. non prendere. You take, I don't know. Don't take. Non In so, non mi Vrindavan, so serve. many A devotees. Vrindavana così tanti Maharaj, you devoti get mi Kambala, I vogliono don't dare need. diverse cose. Maharaj, you take, Donazioni, no, I don't prendi need. Maharaj, prendi. No, If non you mi take, your serve. bhajan can come Se down. tu prendi, il tuo bhajan può Only to degradare. protect your body, only to Solo per protect your proteggere body il tuo and corpo, body solo related thing, you have per to le cose accept. necessarie Not puoi that. accettare. If you go Ma non on di più. collecting money and Ma put se in bank, raccogli i soldi e li metti green in banana, banca, avrai una Raganu banana Bhajan can verde. never be Raganuga done. Bhajan non Those who può are essere mai acharyas of svolto. Raganu Bhakta, they are acting this Gli way. They are acharya collecting Raganuga Bhakta billions of dollars in raccolgono bank i soldi and e doing li mettono instruction in to banca e Raganuga poi Bhajan. This danno Raganuga istruzioni Bhajan can per never fare be Raganuga done. Bhajan, ma Raganuga Bhajan in questo modo non Follow può what I essere say? mai fatto. So you see Raganuga Bhajan this way not done, then now the detachment of Raghunath going up La rinuncia, by the mercy of Mahaprabhu. vairagya di Sarup Goswami. Raghunath Das Goswami Now Raghunath è aumentato not going per la anywhere. misericordia di Mahaprabhu. Mahaprabhu Ora where? Raghunath non va da Where nessuna going is? parte. But not going anywhere. Ma Then Prabhu what chiede is ora the dove thing? va Raghunath But e Swarupa actually risponde night no, time non va da nessuna is going parte. there where the In Jagannath realtà Prasadam di notte when va not unsold, not sold. Va lì extra. dove buttano via Those il panda, prasada they're going non to give to venduto, cows. il When not prasada sold, vecchio, 2 days. due giorni. So they are going to put in front of cow. Quindi Raghunath lo want buttano to lì per collect that strada rice davanti alle from there, mucche that e cloth, that Raghunath rice, raccoglie quel and going to prasada, wash it very nicely lo with lava, salt. aggiunge un po' di Mahaprabhu sale become e very mangia happy. questo prasada. E allora Mahaprabhu Mahaprabhu è becomes so diventato happy molto by felice, watching the molto Vairagya soddisfatto. Raghunath. Oh, Quando ha visto aha. Vairagya di Raghunath Das Then one Goswami. day, Un Mahaprabhu giorno took decision to take Mahaprabhu ha this preso kind of decisione di assaggiare questo Raghunath, prasada. È andato you da know, Raghunath. washing that Raghunath Jagannath ha Mahaprasadam, lavato questo riso, and after messo un po' di that, sale. with salt in mixing, Stava per want prendere to take. prasada. In the meantime, Mahaprabhu running there Arriva and taking Mahaprabhu one correndo, handful of prende prasada una and take. manciata e Swarupa Goswami. la mangia. E lì Another c'è time Swarupa going to Goswami. take, Swarupa Goswami Ma catch Prabhu it. vuole prendere ancora un'altra Prabhu, manciata Prabhu, it e is Swarupa not for Goswami you. lo ferma, lo prende per mano e dice Prabhu non è per te, Prabhu You fermati, stop me fermati. taking. E Prabhu ha detto Prabhu tu kahe, mi fermi, oiche nana prasad pai iti uti. Mane here and there I am taking so many io nice prendo prasadam. prasada di là e di qua, Oiche così prasadam, buono. this kind of prasadam taste I Ma never prasada got. così So you buono stop come me? questo io non ho mai assaggiato. E tu Because mi vuoi Jagannath fermare prasadam uchista da prendere allowed. questo prasada? Uccista Jagannath di prasadam Jagannath, uchista di allowed. Jagannath Prasada Dog can è take and permesso. present on same pot I Le can take. rimanenze, se un cane Dog mangia can da take un this and I piatto, can take. dallo No stesso uccista, piatto no posso problem. mangiare anche io, non è un It's the uccisto, non è glories un of problema. Jagannath Queste sono le Prasadam. glorie Follow di what I say. Jagannath Prasada. So Mahaprabhu taking Ma forcefully Prabhu con one forza handful of ha prasadam. preso una manciata, l'ha mangiata. So nice Così prasadam, buono, I così never get buono. this Non kind ho of mai taste. assaggiato un prasada Swarupa says, così. stop, Prabhu, E it's Swarupa not like you. l'ha fermato, questo non è per Mahaprabhu te. was so happy, so Ma happy. Prabhu era così Mahaprabhu was felice, so così happy with soddisfatto, Raghunath. What to speak? così soddisfatto. That is Cosa why possiamo dire? Ecco Raghunath Das perché Gosai is our Raghunath Das Goswami è il nostro How you Prayojan can know? Tato Acharya. If I Come, put Acharya, question, come possiamo if I put saperlo? question, how Se you io vi know? chiedo come sai Why Raghunath che Das Raghunath Gosai Das is Goswami è Prayojan Prayojan Tato Acharya. Why? What Perché? is the reason? Perché How qual you è la know? ragione? Siddhanta? Qual è il Siddhanta? Mahaprabhu going to Mahaprabhu give Giridhari Lal ha dato and Giridhari Gunjamala. Lal e Gunjamala a Try to understand Raghunath. this secret Cerca di capire Siddhanta. questo How we Siddhanta know segreto. that Come Raghunath Das sappiamo che Gosai is Raghunath Das Prayojan Goswami è Tato Acharya? Prayojan Tata Acharya? How you know? Come? Mahaprabhu one Ma day Prabhu going un to giorno give gli ha this dato Giridhari Giridhari Shila. Lal Sila. Giridhari Shila, Giridhari. Giridhari. Giridhari Shila
going to hand over to Raghunath, and at the same time going to Ha dato hand over Giridhari that Shiva e anche Gunjamala. Gunjamala, Gunjamala, which was brought from che è stata portata Vrindavan da by some Vrindavan devotee, da Mahaprabhu giving. qualche devoto. So what is the Siddhanta? Cosa vuol dire? Qual è il In the form, significato? hey, what is the Qual è Siddhanta? il Siddhanta? What is the Siddhanta? In the form of Giridhari Lal, in Nella the forma di form of Giridhari Giriraj Lal, Maharaj, nella forma di Giriraj Maharaj, Mahaprabhu going to give Mahaprabhu ha Krishna. dato Krishna a Mahaprabhu going Raghunath. to get Krishna in the lap of Raghunath, and Gunjamala E is the symptom of Gunjamala Radharani. rappresenta Radharani. So, Raghunath Das Gosai getting this Quindi facility, Raghunath Das Gosai ha Mahaprabhu ricevuto giving Krishna e indication, Radha. E Mahaprabhu questa è giving l'indicazione indication che ci ha that you are dato going to get Mahaprabhu. both Radha Krishna. Gunjamala itself also indicate the Che Raghunath prema, Das a symptom Goswami of prema. ha ottenuto Radha e Saprayojan Krishna, Tattacharya. quindi lui è Very Prayojan secret Tattacharya, Siddhanta. un No Siddhanta one molto knows. segreto, nessuno lo So sa. secret Siddhanta, Così you can segreto. puzzle. You can go mad. Puoi impazzire. So now finally we'll have to remember Ora all this Siddhanta Vichar. dobbiamo ricordare Tomorrow questo I am Siddhanta going to Vichar, draw domani final touch, not cercherò di possible. concludere, non Anyway, è anytime possibile in future also, concludere. if I get scope, I can In discuss futuro, again. se c'è la Because it's very possibilità, secret Siddhanta. discuteremo ancora. Sadayam Che questo hidayam Siddhanta è molto jasyo segreto. vachaha sattabhushitam kayaha parahitam jasyo kalihitasyo karoti kim. Kali can make any problem with Kali me? può You farmi think? problemi, può darmi There can problemi. be some Tu fighting. pensi che Kali. ci può It is the essere un duty of litigio, Kali questo è to il start dovere fighting. di Kali, They like to stop. di I already iniziare forecast long ago. litigi. Some Io l'ho già unknown for long predetto, ago I forecast in una front of forza them. sconosciuta, Some io l'ho già unknown predetto force davanti a working loro, c'è to una stop our forza massive sconosciuta, Some lavora, unknown force cerca di working fermare to la stop nostra our massive predica preaching. massiccia. Without money, Senza without soldi, manpower, our preaching going on by the con mercy poche of Nityananda persone la nostra Balaram. predica So va who is avanti there per to la stop? misericordia di Nityananda That is the Prabhu. question. Chi ci può fermare? Sadayam hidayam jasyo vachaha sattabhushitam kayaha parahitam yasyo kalihitasyo karoti kim. Vancha kalpatarvasya ke pasinda bhavacha patitanang pavanam bhavishnabhyo namah.